diciamo, elementi parlandovi di innovazione dell'esperienza turistica nel mercato dell'active. Vedremo come l'esperienza turistica è una grande opportunità, però potrebbe essere anche quindi un'arma a doppio taglio. L'esperienza è qualcosa che invecchia molto rapidamente e quindi è necessario dotarsi di una metodologia per innovarla costantemente. Inoltre, quando si passa dal prodotto classico, diciamo, all'esperienza, l'elemento territorio è di fondamentale importanza. Quindi quando un turista viene in Sardegna a fare un'esperienza di turismo active, non vuole fare una esperienza di turismo active, ma si aspetta di fare un'esperienza sarda di turismo active. E quindi diciamo che l'elemento, diciamo, declinazione territoriale, inserendone tutti gli elementi unici, distintivi e peculiari del territorio, è di fondamentale importanza. Quindi ho preparato diciamo, una presentazione, direi, se siete d'accordo, di andare molto velocemente sulla parte introduttiva perché è qualcosa, diciamo, che conoscete. Mi serve semplicemente per poter dare un filo logico a quanto andremo a dire. Noi abbiamo visto, diciamo, negli ultimi anni quanto il turismo di massa stia mostrando i propri limiti e quanto i turisti richiedano quindi delle esperienze specifiche. Questo vuol dire che anche tutto quello che concerne la disciplina del turismo è un pochino entrata in crisi perché tutte quelle che erano le classificazioni, diciamo, di un tempo non corrispondono più a quelle che sono le esigenze del mercato. Non esiste il turismo attivo, il turismo del cicloturismo, il turismo religioso, il turismo enogastronomico, ma il turista vuole in generale avere una esperienza senza soluzione di continuità e quindi fondamentalmente ci sono diverse combinazioni ideali di sistemi di offerta che mettono insieme quindi più offerte diciamo differenti e che sono però compatibili secondo i bisogni, le esigenze e i desideri di questo specifico turista. Ecco perché diciamo tutte quelle che sono quindi le classificazioni, diciamo, di tipo tradizionali spesso come dire, ci ingannano e non corrispondono quindi all'evoluzione del mercato. Inoltre il fenomeno, diciamo, dell'overload informativo ha fatto sì che oggi il turista possa in qualche modo costruirsi tutti i pezzettini di offerta, ritagliarseli e comprarli singolarmente e quindi riuscire quindi a confezionarsi il prodotto su misura. Per questo motivo la intermediazione ha la necessità, diciamo, di creare un valore aggiunto e quindi a maggior ragione deve investire e lavorare sull'esperienza in maniera tale da costruire quegli elementi di significato che il turista non sarebbe in grado di diciamo, dare e di dare al viaggio diciamo, da solo. Ecco che se è vero che da una parte il turista ha la tendenza a comprare quindi su internet pezzi, diciamo, di offerta, ma dall'altra parte non so se qui ci sono delle guide turistiche che sono in grado di confermarmelo, molti come dire, turisti fanno riferimento quindi alla guida turistica per avere una chiave di lettura del territorio e quindi per ottenere quel valore aggiunto di esplorazione del territorio che sempre di più, soprattutto per turisti, diciamo, esteri, diventa un elemento, diciamo, di grande valore. Quindi non è più soltanto la possibilità di fare l'esperienza, ma di riuscire quindi a farla con la migliore chiave di lettura che da una parte riesca a leggere quindi le esigenze del turista, ma dall'altra parte riesca quindi a portare diciamo, nell'esperienza quindi
gli elementi di narrazione che soltanto un professionista come una guida esperta è in grado di dare. E quindi di esperienza turistica se ne parla già da tanto tempo e quindi almeno in maniera codificata dalla fine degli anni 90, tanto più che c'è una ricca letteratura legata quindi al marketing dell'esperienza. Purtroppo questa letteratura ha cercato di spiegare che cos'è l'esperienza, l'importanza dell'esperienza, ma non hanno come dire, costruito una modellazione per come si costruisce questa esperienza. E da lì, quindi siamo partiti quindi con Andrea Rossi, ci siamo chiesti come però progettare l'esperienza turistica e abbiamo quindi creato nel 2011 un testo che si chiama Tourist Experience Design, che poi è stato quindi utilizzato diciamo, in molti territori e anche in progetti che noi abbiamo seguito, ma che poi sono stati anche seguiti da altri professionisti che hanno iniziato quindi a usare una metodologia per il design dell'esperienza turistica. Però c'è una differenza tra come dire, il marketing dei beni di consumo e il turismo, che se voi ci pensate anche aziende come l'Apple per esempio, per fare un nome, hanno lavorato molto sull'esperienza. Pensate all'esperienza sensoriale del prodotto o semplicemente l'esperienza dell'unboxing, dell'apertura, quindi della scatola per quando uno acquista diciamo, il prodotto, che ha qualcosa diciamo, di sensoriale e di importante. Ebbene, sono elementi che sono importanti e fondamentali, ma che sono a corollario del prodotto. Nel caso del turismo, invece, l'esperienza è il prodotto e quindi diciamo, non diventa più un elemento diciamo, di contorno e questo è uno dei primi fondamentali elementi di esperienza. Il secondo ragionamento che noi dobbiamo fare riguarda quindi la codificazione dell'esperienza. Noi abbiamo deciso di rinunciare a codificare l'esperienza perché l'esperienza innanzitutto è una percezione e quindi quello che è l'esperienza per un determinato turista non lo è per un altro. E quindi codificare l'esperienza, dare una definizione stringente, limiterebbe la possibilità espressiva e creativa legata all'innovazione dell'esperienza turistica. E sarebbe come codificare l'amore, come codificare una sorpresa, e quindi non ha quindi molto, molto senso. E quindi da questo punto di vista non è l'uovo di Colombo, ma una necessità per cui volontariamente abbiamo rinunciato a definire che cos'è l'esperienza turistica, ma abbiamo cercato di fare un altro tipo di lavoro, quindi non più definire a priori un concetto univoco di esperienza, ma la progettazione di esperienze turistiche intorno a differenti segmenti di clientela, attuale e potenziale, che sono caratterizzati dagli stessi bisogni, desideri, motivazioni, cose che poi noi vedremo. E quindi da questo punto di vista possiamo partire dal territorio oppure possiamo partire dai segmenti di nostro interesse e quindi cercheremo di codificare un'esperienza che sia come dire, la stessa per ciò che noi definiamo un segmento esperienziale, un insieme di soggetti che sono caratterizzati quindi da bisogni omogenei, desideri omogenei e che fanno le stesse attività con le stesse motivazioni, preferendo diciamo, contesti simili di esperienza, ma sono cose che poi avremo modo di vedere durante questa diciamo, mattinata. E quindi da questo punto di vista noi dobbiamo fare quindi un doppio lavoro che
che oggi non faremo, faremo soltanto a metà, da una parte cercare di comprendere gli elementi unici e distintivi del territorio da inserire nell'esperienza in maniera tale che non parliamo più di esperienza active, ma parliamo assolutamente di esperienza sarda, e questo è un elemento, diciamo, fondamentale, altrimenti non si comprenderebbe perché il turista dovrebbe venire qua piuttosto che andare in Trentino, piuttosto che andare in altre destinazioni dove può fare quindi altrettanto bene quindi le sue attività, diciamo, di turismo attivo. E quindi l'elemento di caratterizzazione è qualcosa che in molti territori manca ed è di fondamentale importanza. Il secondo elemento importante invece riguarda l'analisi molto precisa della profilazione del turista, e quindi su questo andremo a fare un ragionamento abbastanza, diciamo, sofisticato. Questo vuol dire che i criteri attuali di codificazione dei turisti, anche quelli active, non funziona. Come non funziona quelli relativi al mercato enogastronomico, a quello culturale e quant'altro. Dobbiamo andare quindi a dotarci di strumenti, diciamo, più sofisticati rispetto a quelli che fino adesso aveva utilizzato il marketing turistico di tipo tradizionale, strumenti che noi andremo a esaminare questa mattina. Quindi questo vuol dire che noi dobbiamo dinamicamente, quindi è importante questo termine dinamicamente, perché voi sapete che quindi i gusti evolvono in maniera rapidissima, le mode, eccetera, quindi a volte anche nello spazio diciamo, di una stagione. Noi dobbiamo capire quindi quali sono le caratteristiche che identificano i viaggiatori e soprattutto che identificano i viaggiatori che possono essere inseriti in un segmento omogeneo. E quindi qual è il significato del termine omogeneo? Omogeneo rispetto a cosa? Quindi quali sono i loro bisogni, quali sono le loro passioni, le loro idiosincrasie, lo stile di viaggio, i compagni ideali, e quindi dobbiamo costruire un identikit molto preciso che non sia il solito donna 18-25 che proviene dal mercato tedesco interessata alla bicicletta e finisce lì. E quindi dobbiamo andare molto più in profondità, altrimenti non riusciremo a costruire un'esperienza turistica che possa essere memorabile e significativa. Dall'altra parte abbiamo quindi un fenomeno di ipercompetizione che richiede lo sviluppo di offerte turistiche molto molto specifiche, molto mirate, perché come vedremo il mercato evolve rapidamente e quindi stiamo assistendo a fenomeni di ipercompetizione e di ipersegmentazioni con offerte turistiche estremamente sofisticate che quindi accontentano quindi a livello, diciamo, globale segmenti molto ben identificati e molto ben, diciamo, codificati. Quindi da questo punto di vista competere sui mercati turistici vuol dire lavorare da una parte sulla distintività del posizionamento, focalizzazione per lo sviluppo di offerte turistiche specifiche di territorio, insisto, e quindi in questo caso sarde, e quindi è importante, ma anche la creazione della massa critica attraverso la focalizzazione, perché se noi avessimo quindi dei segmenti che dal punto di vista quantitativo fossero non economicamente sostenibili, non ci interessano. Quindi noi dobbiamo decidere qual è un segmento per noi significativo anche dal punto di vista, diciamo, economico, e quindi dobbiamo fare anche una valutazione da questo punto di vista, anche in funzione dei bacini di utenza, come abbiamo visto prima, di turisti che sono maggiormente per aree di provenienza interessati quindi a venire nel bacino del Mediterraneo, in Italia, in Sardegna o in una zona della Sardegna. Ma in una seconda parte noi dobbiamo anche lavorare sull'attrattività dell'offerta complessiva e costruire quindi un significato, e vedremo poi la relazione tra narrazione ed esperienza turistica, che è qualcosa di strettamente quindi legato, quindi la narrazione e lo storytelling è un elemento importante, per fare due cose. Da una parte la creazione
emozionale con i pubblici di riferimento, attraverso una comunicazione che sia nuova, innovativa, ma anche rilevante per questi, e quindi evidentemente anche per età, per utilizzo dei mezzi e quant'altro, e soprattutto per rilevanza della narrazione e della proposizione dell'offerta per i pubblici di riferimento. E quindi da questo punto di vista ci possiamo chiedere qual è l'interesse di una mamma 35enne che vuole fare turismo attivo, una mamma single che viaggia con un bambino di 8 anni. E quindi da questo punto di vista quindi esigenze molto molto particolari per cui diciamo, questa mamma chiederà delle cose molto, diciamo, molto specifiche, molto differenti rispetto ad altri segmenti. Qual è il problema dell'esperienza? L'esperienza turistica, come ogni realizzazione del mercato, tende a invecchiare, e quindi noi diciamo che l'esperienza turistica è come il pesce, dopo un po' puzza, e quindi va, come dire, erogata in maniera fresca. Pensate, io faccio sempre l'esempio del Planet Hollywood, voi lo conoscete, famoso ristorante che ha copiato l'Hard Rock Café e che vende hamburger a un prezzo abbastanza elevato. Ci vai una volta, è bellissimo, ci vai una seconda volta, è carino, ci vai una terza volta e dici perché dovrei pagare così tanto per un hamburger? E quindi c'è questo effetto che gli americani dicono been there, done that. L'ho fatto, adesso passiamo ad altro. E quindi diciamo che non è un'esperienza, ma è, diciamo, se vogliamo, un'altra forma di prodotto di consumo che comunque si è esaurita. Tutti parlano di esperienza, ma è importante dire che non esiste esperienza senza il coinvolgimento attivo del turista, e quindi altrimenti abbiamo un prodotto sotto mentite spoglie. Quindi fare un giro con la Ferrari non è un'esperienza, è semplicemente un tour diverso, perché l'esperienza significa quindi una personalizzazione molto più spinta in funzione di necessità, bisogni e rispetto anche alle possibilità di coinvolgimento del turista stesso. E allora da questo punto di vista, se noi sappiamo che l'esperienza invecchia, la prima domanda è di capire come faccio a sapere se l'esperienza invecchia? E quindi da cosa me ne accorgo? Prima domanda. Seconda domanda, quanto invecchia? E quindi come io devo lavorare sull'innovazione dell'esperienza? E quindi quant'è l'intensità dell'esperienza che io devo aggiungere rispetto al mio prodotto attuale? Devo, come dire, lavorare raffinando il mio prodotto o devo costruirne uno nuovo? Bene, per dare una risposta da questo punto di vista, noi ragioniamo su due livelli di obsolescenza. Un primo livello che si chiama obsolescenza interna, che riguarda il mercato, la domanda. Questo vuol dire che i turisti hanno già provato, come prima abbiamo visto, la vostra offerta, l'hanno provata, l'hanno riprovata e quant'altro, e adesso hanno detto siamo un po' stufi, vogliamo qualcosa di nuovo. E quindi questo è la obsolescenza interna, riguarda quindi specificamente quindi la domanda. Poi invece abbiamo limitazione della concorrenza. La vostra offerta è ancora molto valida, ma i competitor sono all'agguato e quindi la fanno uguale o simile, e quindi uno degli obiettivi anche dell'esperienza non è soltanto di ottenere soddisfazione del turista, ma anche di distinguere la vostra proposta rispetto a quella dei competitor. E quindi nel momento in cui il sistema di offerta non è più distinguibile rispetto ai competitor, evidentemente questa esperienza non è più memorabile, non è più significativa, perché è comparabile a quella di altri territori piuttosto che di altri operatori turistici. E quindi da questo punto di vista quello che noi dobbiamo fare per innovare l'esperienza è quello che noi chiamiamo la creazione di un punto di vista originale, che da una parte prende in considerazione tutti i desiderata del turista specifico e dall'altra parte gli elementi unici e distintivi del territorio. Questa parte, diciamo, elemento di offerta, che non è ancora un elemento di offerta, ma è
un concetto, diciamo, che muove la filosofia di progettazione dell'esperienza, l'abbiamo definito concept esperienziale. Il concept esperienziale altro non è che la chiave di lettura, cosa che vedremo molto bene fra qualche minuto, la chiave di lettura dell'offerta, e quindi significa quale offerta per chi. Prima avevo menzionato quindi la mamma single che ha il bambino di 8 anni. Quindi il concept esperienziale è qual è il significato del viaggio per la mamma che ha un bambino di 8 anni, e quindi cos'è per lei un'esperienza, diciamo, di soddisfazione. E quindi questa è la domanda. Quindi si tratta della chiave di lettura della proposta di valore per un determinato segmento di utenza che è necessariamente diversa da quella di un altro segmento, altrimenti non l'avremmo messo nello stesso segmento. Noi prendiamo in considerazione segmenti differenti perché hanno quindi motivazioni, attività, contesti diciamo di consumo, di fruizione completamente diversi, altrimenti non avrebbe senso quindi questa differenziazione. Quindi nella definizione del focus dell'esperienza noi ragioniamo sulla vocazione, sui driver motivazionali, sugli elementi che determinano l'esperienza turistica, sulle modalità di formazione dell'esperienza, sugli elementi che la vanno a rinforzare o a indebolire e su quelli che sono tutti gli elementi di, diciamo, aggettivali, quelli che noi chiamiamo gli attributi. Ecco, gli attributi sono di fondamentale importanza. Nel prodotto turistico è importante il cosa gli offro, nell'esperienza turistica è molto importante anche non soltanto il cosa gli offro, ma il come, perché il come determina quindi nell'esperienza l'elemento, diciamo, di soddisfazione. Quindi da questo punto di vista, per quanto riguarda l'innovazione dell'esperienza, io devo, in funzione del livello di obsolescenza, ragionare su due parametri. Il primo parametro è riferito al mercato, il secondo parametro è riferito alla concorrenza. E quindi di solito quindi noi abbiamo questo triangolo a cui non possiamo sfuggire: noi, il nostro mercato, i competitor. Noi, il nostro mercato, i competitor. Poi vedremo come si identificano i competitor, perché anche lì non è una questione banale, per cui ci arriviamo. Abbiamo quindi il primo elemento su cui andiamo a progettare, che è il grado di innovazione. Il grado di innovazione risponde alla domanda: quanto deve essere diversa la mia offerta rispetto a quella mia precedente. Prendiamo una signora, diciamo qui presente, e dice: voglio modificare il mio look. Cosa fa? Si cambia gli occhiali? Si taglia i capelli? Si fa una tintura completamente diversa? Va da uno stilista, si fa rifare il look, oppure va da un chirurgo plastico? E quindi vediamo che abbiamo dal make-up fino alla come dire, trasformazione addirittura che incide sul corpo stesso, diciamo, della persona. E quindi abbiamo quindi analogamente una innovazione di tipo cosmetico incrementale e radicale in funzione della domanda, che noi andremo adesso a vedere. Mentre per quanto riguarda invece i competitor, parliamo di originalità dell'innovazione. E quindi l'originalità dell'innovazione risponde a un'altra domanda: quanto deve essere diversa il mio sistema di offerta rispetto a quello dei miei competitor? Ci siamo? E quindi da questo punto di vista noi abbiamo diverse possibilità di intervento, come vedremo. L'intervento di tipo imitativo: prendo un'offerta di un altro concorrente, poi vediamo come si fa, lo imito, prendo un'offerta di un altro concorrente, la adatto, quindi la adatto al mio contesto, piuttosto che creo un'offerta originale. Vediamo qualche esempio in maniera tale da chiarire un po' i concetti. Livello cosmetico, parliamo della domanda. E il livello di cosmetico di belletto consiste in un abbellimento artificioso dell'offerta turistica, quello che nel caso appunto di una signora è cambio la marca del rossetto. Ci siamo? Quindi non è una
come dire, un'innovazione di tipo trascendentale, però è veloce, rapida e molto economica. Vediamo un esempio. Il primo esempio di esperienza cosmetica è la tematizzazione. E quindi la tematizzazione è qualcosa di molto semplice e quindi poco costoso e però facilmente imitabile. C'è un albergo in Umbria, Perugia, che si chiama Etruscan Choco Hotel. È un normale hotel 3 stelle, però tematizzato al cioccolato. Tu entri, ti danno la tavoletta di cioccolato, c'è il piano al latte, il piano fondente, la colazione è tutta a base di cioccolato, eccetera, eccetera. Per cui tu hai una chocolate experience. Come dire, è una cosa bella e interessante, ma se un albergo di Sassari volesse fare il suo Choco Hotel, in meno di una settimana, come dire, basta che tinteggia un po' qua e là, cambia qualche elemento, diciamo, decorativo e quindi riesce comunque a farlo. Parlo di cioccolato, ma potrebbe essere la fragola, la musica, qualunque, diciamo, tematismo che si può applicare e quindi ce ne sono tanti. Oggi purtroppo soltanto poco tempo non riesco a farvi vedere più esempi. Abbiamo un secondo livello che è un livello incrementale. Il livello incrementale consiste nel miglioramento dell'offerta turistica attuale presa come base ed intesa come miglioramento dei singoli attributi dell'offerta. Io che cosa faccio? Prendo un elemento di innovazione, mi invento un nuovo salvagente, no? E quindi lo brevetto e quindi, tac, che mi sono inventato la prima baby spa del mondo. E quindi che non è altro che una spa per neonati. Ok? E quindi fondamentalmente cosa faccio? Utilizzo, diciamo, un elemento su cui investo, può essere la tecnologia, può essere per esempio un letto particolarmente comodo che possa essere di interesse per chi è insonne, può essere una dieta legata per esempio a quelli che hanno problemi di glutine, eccetera, eccetera. Per cui prendo un elemento e lavoro su questo. In questo caso abbiamo quindi un'innovazione di tipo incrementale che si rivolge quindi a uno specifico segmento turistico. Abbiamo poi invece il livello radicale che comporta una trasformazione completa della mia offerta in qualcosa che non esisteva prima. Dal punto di vista invece dell'analisi della concorrenza, noi abbiamo il livello imitativo, il famoso gelato al puffo, che nasce a Rimini, però poi, come dire, è arrivato in tutta Italia e poi alla fine è stato tolto dal mercato perché, come dire, primo non piaceva più così tanto, secondo poi non dava nessun tipo, diciamo, di distinzione. E pratiche, diciamo, di tipo imitative avvengono nel mercato crocieristico, per cui non credete che da questo punto di vista non ci sia nulla che Costa Crociere faccia, dica o che MSC non sappia. Quindi è un mercato dove non ci sono miliardi di concorrenti, si osservano l'un l'altro e quindi da quel punto di vista quando qualcuno immette qualcosa di molto interessante, l'altro copia, imita, adatta in qualche modo, ma fondamentalmente si osservano quindi diciamo con grande interesse. Difficile invece quando siamo in un soggetto, in un mercato caratterizzato da milioni di micro operatori, magari non milioni ma centinaia di migliaia di micro operatori che è difficile, diciamo, monitorare. Allora in quel caso c'è la possibilità anche di prendere un'offerta di imitazione. Attenzione che quando io parlo di imitazione non è una brutta cosa, il problema è questo, un'offerta è nuova se è conosciuta. Se io prendo un'offerta che è del Venezuela e la porto in Sardegna e gli utenti non la conoscono, è un'offerta nuova. Quindi un'offerta nuova non è un'offerta inedita, è un'offerta semplicemente che il mercato non conosce. Ci siamo? Quindi da questo punto di vista nuova per il mercato, anche se magari è apparsa in altri mercati. Quindi questo è importante chiarirlo. Poi abbiamo il livello adattivo, che consiste nel prendere un elemento di offerta
e adattarlo al proprio contesto. Qui voi vedete il Ciringhito di Marbella, che voi conoscete, e quindi è il classico come dire, luogo dove vendono frutta fresca, macedonia, succhi di frutta, che è sulla spiaggia, che poi inserito in un contesto come Milano, fondamentalmente diventa il Ciringhito di Milano, urbano da questo punto di vista. Esattamente quando la pratica turistica del trekking è stata portata in città è diventato un urban trekking. Ci siamo. Prendo una pratica da un contesto e la porto in un altro contesto. Poi abbiamo invece il livello originale dove riesco a ideare un concept, un format totalmente innovativo, per cui magari invento una macchina anfibia e quindi sono la prima destinazione al mondo a fare quindi una gara per, come dire, acqua-terra con un mezzo, diciamo, anfibio, perché ho costruito un sistema di relazioni che mi permettere di essere la prima destinazione al mondo a riuscire a fare quel tipo di elemento di offerta. E quindi da questo punto di vista noi come progettisti dell'esperienza tendiamo a non lavorare su offerte incrementali e su offerte cosmetiche né su offerte imitative adattive, cercando di lavorare su quelle originali e quindi radicali che ci danno quindi maggiore soddisfazione quindi nel tempo. E uno dei concetti che noi consideriamo è quello che viene chiamato il future proofing, e quindi la capacità di, come dire, un'offerta turistica esperienziale di resistere più o meno quindi nel tempo. Però sulla misurazione del future proofing oggi non ho tempo, diciamo, di soffermarmi. E quindi quali sono gli elementi su cui noi lavoriamo per quanto riguarda la progettazione dell'esperienza turistica? Sviluppo di nuovi prodotti turistici, miglioramento dei prodotti, differenziazione dei prodotti per target, allargamento dei segmenti in ottica long tail, cosa che andremo a vedere oggi, miglioramento del servizio al cliente, indirizzabilità della comunicazione web in maniera tale che siamo in grado di costruire dei contenuti su misura cuciti addosso per i diversi utenti, miglioramento della user experience sui canali digitali piuttosto che anche su tutti gli altri touch point anche di tipo fisico e naturalmente il presidio degli ambienti social che è importante. Tutti elementi su cui, come dire, ho sviluppato quindi la modellistica ma su cui oggi non potrò quindi soffermarmi. Quindi da questo punto di vista gli obiettivi sono molto precisi. Definire le modalità per la comunicazione, no, parto dal basso, conoscere il cliente in profondità per servirlo, lavorare sull'intero ciclo dell'esperienza turistica, definire le modalità incisive per la comunicazione, vado un po' in ordine sparso, non seguendo la numerazione, migliorare le tecniche di segmentazione e allargare, approfondire l'offerta turistica in maniera tale che sia non solo più aderente alle esigenze del turista, ma anche dinamicamente quindi estendibile nel tempo. E quindi da questo punto di vista il Tourist Experience Design è una metodologia che viene estrinsecata in 5 fasi. La prima fase riguarda l'analisi competitiva degli elementi unici distintivi della proposta di valore. In questo caso la domanda è: come faccio a rendere la mia offerta di turismo attivo veramente sarda? Questa è la domanda. La rivalutazione della segmentazione. Chi è il mio segmento? Su cui faremo un ragionamento molto preciso oggi. La definizione, una volta che io ho identificato il o i segmenti, devo costruire una strategia esperienziale su misura per questi segmenti e questa la chiamiamo strategia esperienziale, che porterà alla creazione di quello che io poc'anzi avevo chiamato il concept esperienziale, che è la chiave di lettura dell'esperienza proprio per quel segmento identificato. Sulla base di questo vado a costruire i punti del ciclo di esperienza estesa, quindi tutto quello che viene chiamato il customer journey, ovvero seguo il mio cliente prima, durante e dopo la sua esperienza turistica con la narrazione,
con l'innovazione quindi del racconto, con i social, con le tecnologie mobile, con l'offerta turistica, eccetera, eccetera. Ma anche progetto, quindi tutti i punti esperienziali, che sono i punti di contatto che possono essere fisici o digitali, per poi andare ad analizzare anche come dire, il dettaglio dei punti esperienziali. Addirittura io lavoro sulla progettazione, per esempio, ho 7 colazioni per 7 tipologie di ciclista. Cosa mangia, quando mangia, a che ora mangia, dove mangia, con chi mangia, eccetera, eccetera. Tutte analisi estremamente sofisticate che riescono a entrare proprio nel dettaglio della colazione, del pick-up, di come va in bicicletta, con chi, come, quale guida, eccetera, eccetera. Per cui nella quinta fase si progetta proprio diciamo, il dettaglio, figure professionali come il chalk manager che fa tutti i percorsi col gessetto sul selciato, eccetera, eccetera. Quindi vediamoli brevemente e poi concentriamoci su quelle su cui vorrei soffermarmi oggi. Quindi la prima fase riguarda l'analisi dell'offerta distintiva, territoriale e del benchmark della concorrenza. Evidentemente il benchmark della concorrenza dipende, non posso dire la Sardegna compete con la Corsica, la Sardegna, perché è sbagliato. La Sardegna compete con quell'altra destinazione per quel mercato lì e quindi in funzione di come cambia il mercato cambiano i concorrenti. Ci siamo? Quindi la Sardegna potrebbe competere anche con la Lombardia su alcune offerte, su altre offerte invece no. E quindi diciamo che la definizione di concorrenza dipende dalla definizione di mercato. E quindi è una banalità, questo magari lo sapete, ma era importante sottolinearlo. Nella seconda fase invece vado a ragionare sulla segmentazione, concetto molto trascurato su cui invece oggi vorrei soffermarmi, che è un elemento diciamo molto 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 importante. E quindi vado a approfondire quelli che sono i nuovi criteri di segmentazione utilizzando nuove metodologie che poi andremo quindi diciamo, a vedere. Nella terza fase vado a costruire la strategia esperienziale per i segmenti diciamo, identificati. Nella quarta fase costruisco una strategia per i miei segmenti progettando tutti i punti esperienziali nelle tre fasi, pre-experience, tutto quello che succede prima dell'esperienza, durante l'esperienza, in experience, quindi l'accoglienza, le tecnologie mobile, le app, le guide e quant'altro, e la post-experience in termini poi di memorabilità, relazioni con i social, eccetera, cose che però avvengono a volte in una determinata fase oppure a volte lungo tutto il ciclo di vita dell'esperienza, diciamo, del turista. Nella quarta fase, appunto, mappiamo, come dicevo, anche i punti esperienziali, mentre nella quinta fase entro proprio nel dettaglio e quindi da questo punto di vista dico come deve essere un ciclo hotel, che caratteristiche deve avere, quali sono le forme di noleggio, quali sono le caratteristiche dei servizi, che cosa vuol dire per esempio i tempi di lavaggio dei vestiti e quindi entro quando, qual è il livello del servizio e quindi si entra quindi in maniera molto precisa quindi su tutti gli elementi di dettaglio dell'esperienza turistica, quali sono gli attrezzi dell'officina turistica, eccetera, eccetera, eccetera. Questo per il cicloturismo, ma si può evidentemente replicare su qualunque tipologia di offerta. Andiamo oggi a concentrarci sulle parti centrali, perché sulla parte, come dire, del mercato attivo mi è stato detto guarda che questo tema verrà affrontato in altri momenti, probabilmente oggi pomeriggio o in altre riunioni, quindi non voglio duplicare e quindi perdere tempo per come dire, duplicare cose che avete già visto. Mi voglio concentrare sulla segmentazione e sulla costruzione di strategie esperienziali, che sono l'elemento centrale, diciamo, se vogliamo, anche distintivo della metodologia, mentre diciamo, sull'analisi del territorio, quindi
anche la come dire, disciplina turistica tradizionale è in grado quindi di dare le risposte, per cui quali sono le vocazioni turistiche della Sardegna sono cose che già sapete e sono cose che già come dire, l'analisi turistica già è in grado di, diciamo, di dire. Quindi di cosa parliamo noi oggi? Parliamo di segmentazione versus ipersegmentazione e quindi da quel punto di vista l'ipersegmentazione riguarda certi mercati estremamente competitivi dove non dico che si va a segmentare per i ciclisti che sono altri 1,48 m e che hanno la forfora e che quindi amano lavarsi i denti con la mano sinistra, cioè non arriviamo a quel livello che tra l'altro non sarebbe significativo, però utilizziamo quindi diversi dataset per poter riuscire a costruire quindi la segmentazione e la costruzione quindi del segmento. Dobbiamo anche capire che i criteri di segmentazione in molti ambiti sono validi, in altri ambiti non lo sono. E quindi dobbiamo cercare di capire quando funzionano e quando non funzionano. E quindi non c'è una verità sempre. Quindi gli strumenti si utilizzano per quando servono. Dobbiamo capire qual è la differenza tra un macro segmento e una nicchia, cosa che vedremo non è banale. Dobbiamo capire l'impatto di Internet sulla formazione delle nicchie e delle community, diverse tipologie di community, non riuscirò, community di pratica, community di culturali, subculture e quant'altro. Quindi oggi non riesco a soffermarmi così nel dettaglio, però sappiamo quindi che esistono. E poi dobbiamo capire la differenza tra segmentazione e ipersegmentazione, ve lo farò vedere con un esempio. E cos'è un segmento esperienziale? Qual è la differenza tra un segmento esperienziale e un segmento tradizionale, secondo la letteratura del marketing, quello di Kotler, tanto per intenderci. Quindi diciamo che il concetto di segmento rimane, ma cambiano quindi le basi, le variabili di segmentazione. Bene, adesso vi faccio quindi vedere brevemente, ma proprio brevemente, la differenza tra un segmento e un ipersegmento. Noi prendiamo il mercato, prendiamo 7 anni di mercato turistico inglese, ci siamo? Noi abbiamo quindi fondamentalmente, idealmente un mercato delle famiglie, no? Che era un mercato diciamo di tipo tradizionale. Molti anni fa il mercato dei single, come lo considerate? Lo considerate un mercato di massa o una nicchia? Come? Chi dice nicchia? Chi dice di massa? Bene, allora il discorso è questo, non c'è una risposta. Quando c'è stata la prima offerta di mercato per i single, era una nicchia. Era una nicchia perché si distingueva e quindi fondamentalmente sono apparsi operatori come Solos che hanno iniziato a dire noi siamo i numeri 1 del mercato dei single. Ci siamo? Poi è arrivato Friendship Travel che ha iniziato con la sua comunicazione dicendo noi siamo i numeri 1 sul mercato dei single. Poi è iniziato Just You che naturalmente sul sito noi siamo i numeri 1. Allora noi siamo i numeri 1 perché siamo i più vecchi, noi siamo i numeri 1 perché il nostro servizio è migliore, noi siamo i numeri 1 perché abbiamo il maggior numero di operatori, noi siamo il numero 1 perché siamo più presenti in più mercati. Capite? E quindi ci sono 50 numeri 1 e quindi con grande confusione del mercato. Cosa succede? Succede che quindi quando avviene questo fenomeno, questo mercato che era di nicchia diventa di massa. Ci siamo? È già di massa. E allora come rispondono gli operatori? Dicono, mo ti frego io, adesso io divento il numero 1 del mercato per i single delle persone che hanno più di 40 anni. No? E quindi comincia a segmentare, perché un single che ha 18 anni non vuol fare le stesse cose che uno ha 40 anni. E arriva l'altro e dico, noi facciamo siamo il numero 1 del single della terza età. Ci siamo? E qui ti frego.
E quindi abbiamo cominciato a un ulteriore livello di segmentazione che è l'età. Arriviamo quindi a un'altra società che si chiama Adventure Company. Noi siamo la società numero 1 al mondo per i single avventurosi. E quindi voi capite che da lì in poi noi siamo quindi single avventurosi che non fumano e che quindi eccetera eccetera eccetera. E quindi man mano che il mercato lo permette si arriva quindi all'ipersegmentazione. E quindi però vedremo che non esiste soltanto l'ipersegmentazione che noi abbiamo definito segment enrichment, ma esiste anche un'altra modalità che si chiama segment enlargement che andremo a vedere. Ci siamo? Quindi la corretta segmentazione diventa importante ed è una metodologia a cui noi diamo una grandissima diciamo, attenzione. Quindi per me dire questo è il mercato del cicloturismo assolutamente per me non vuol dire niente. Se tu mi dici il cicloturismo per me non esiste, perché per le ragioni che vi ho spiegato, proprio perché all'interno del cicloturismo per me ci sono 1 miliardo di mondi completamente diversi e quindi non mi aiuta in nessun modo, come non mi aiuta a dire donna 18-25enne che viene da Berlino. Cioè non mi dice niente, cioè non mi dà nessun tipo di informazione. Quindi da questo punto di vista, proprio per questo motivo, dato da internet, siamo passati dal turismo di massa ai turismi personali e quindi dobbiamo fondamentalmente rivedere la segmentazione anche in funzione dei modelli di aggregazione delle persone in rete che hanno determinate caratteristiche ed esprimono dinamicamente determinati bisogni. E quindi abbiamo bisogno di una maggiore personalizzazione, abbiamo bisogno di evitare la dispersione dei flussi turistici e quindi cercare anche di capire che, per esempio, per qualcuno la vacanza in campeggio è l'inferno, per qualcun altro è il paradiso, per qualcuno la crociera è l'inferno, per qualcun altro è il paradiso. E quindi dobbiamo cercare di capire quali sono i segmenti e quali sono le chiavi di lettura su cui declinare l'offerta. Perché molto spesso noi non sbagliamo sull'offerta, ma indirizziamo l'offerta sbagliata al target sbagliato. E quindi si tratta semplicemente di indirizzare meglio quindi l'offerta modificandone alcuni parametri. Quindi capirete che la segmentazione è l'elemento centrale di tutto il processo. E quindi, come avete capito, i target sono troppo ampi e troppo definiti, quindi pensate alle famiglie, che non mi dice niente. Quindi un segmento oggi è un universo di bisogni, esigenze, passioni, valori, pratiche che dobbiamo, diciamo, esplorare. E quindi ci sono molte tecniche, tra cui l'esplorazione dell'analisi di etnografia digitale dalla rete, che ci offre quindi tante informazioni anche a costi, diciamo, limitati. Quindi vediamo che la focalizzazione diventa una leva di creazione di valore e vediamo anche che una nicchia, che noi consideriamo tale, se presa a livello mondiale non è più una nicchia. Prendiamo per esempio il mercato dei foodies. Sapete cosa sono i foodies? Non sono quelli che soltanto mangiano, non è il mercato dei gourmet che mangiano, ma sono quelli che hanno una cultura più, se vogliamo, visuale, visiva. Sono quelli che fotografano i piatti. Bene, in Italia sono 5 milioni. Non mi sembra una nicchia, eh? E quindi da questo punto di vista sono quelli che sono interessati anche agli elementi dell'impiattamento, alla parte visuale, fotografano, condividono, eccetera, eccetera. Poi anche lì dentro ci sono sottosegmentazioni. Io se fossi quindi una destinazione turistica, 5 milioni per quel segmento, solo in Italia non è poco e quindi una riflessione la farei. E quindi da questo punto di vista prevale quella che è la logica che Chris Anderson nel 2004 ha chiamato la logica della lunga coda. E quindi se voi andate in una libreria vendono soltanto 10-15 titoli, ma se andate su Amazon vendono anche copie di un libro che su base diciamo mondiale vendono più le copie di un libro piuttosto che i grandi successi. Questo vuol dire che
su internet mettendo, diciamo, un'offerta di nicchia su base, come dire, universale, mondiale, come dire, anche quella che potrebbe sembrare un'offerta, diciamo, limitata, potrebbe garantire, diciamo, dei numeri del tutto interessanti. Quindi la nicchia è importante perché la nicchia determina il valore e quindi il valore è dato dalla chiave di lettura. Il valore dipende dall'interlocutore. Questo perché il valore è una percezione. Quindi noi dobbiamo costruire l'offerta sulla base degli occhi del nostro destinatario. Quindi, da questo punto di vista, prendete un'offerta di nicchia, Luca Comics. Vi sembra di nicchia? Fa 280.000 come dire, biglietti staccati e oltre 600.000 presenze. Non mi sembra un evento di nicchia. Quando Luca Comics ha iniziato gli hanno detto ma mica penserete di fare turismo con i cartoni animati, i manga, eccetera, eccetera. Sì, è se vogliamo uno degli eventi al mondo più importanti e sicuramente il secondo, cioè il secondo o terzo nel mondo, no, il terzo nel mondo e il secondo in Europa. E quindi i turisti vogliono cose molto specifiche. Prendete l'app della street art a New York. Quindi il turista che va a New York e vuole vedere soltanto street art. Quindi vedete che quindi le esigenze cominciano a diventare molto precise e quindi bisogna capire quel mondo lì di quel turista lì. Pensate quindi al mercato delle crociere. In Italia c'è la crociera del buracco, negli Stati Uniti c'è la knitting cruise della terza età, vanno e imparano quindi l'uncinetto. Voi dite banale, però riempiono le navi in bassa stagione e quindi bellissimo, funziona. Finché funziona è un miracolo. Percorsi culturali gay, per cui pensare che il mercato gay sia unico, ci sono quindi percorsi enogastronomici, percorsi culturali, percorsi active, perché il mondo gay non è un mondo che ha un interesse, è un mondo di persone che vuole essere in contatto con altre persone che però ha 1.000.000 di altri interessi e che quindi anche quel mondo oggi comincia ad avere segmentazioni e sottosegmentazioni. Pensate quindi ai vari corsi di cucina, quindi c'è l'Active Gourmet Holiday, c'è cucinare per la pace, piuttosto che corsi di cucina sostenibile gluten free, eccetera, eccetera, e più che ne ha, più ne metta. Pensate quindi a Club Holidays. Questa è un tour operator che organizza viaggi in destinazione in funzione del ballo. E quindi tu non scegli la destinazione perché ti piace, ma tu dici dove vado a ballare salsa, merenga, baciata e quant'altro. In funzione di quello dico, bene, vado in Venezuela, vado come dire, in Costa Rica, vado a ballare quello, mangiare quello e incontrare quelle persone. E quindi vedete che gli interessi muovono e a volte gli interessi in certi casi vengono prima della destinazione. Quindi scelgo prima l'interesse e poi scelgo la destinazione. In altri casi invece non è così. Quindi anche i criteri, diciamo, di acquisto e di scelta cambiano completamente. Anche su questo oggi non ho tempo di, diciamo, di soffermarmi. Quindi da questo punto di vista noi abbiamo fondamentalmente due modalità di procedere sulle attività di risegmentazione. Quindi cosa vuol dire? Che non parto da capo, parto dai segmenti che ho già e li rivedo, per cui sarebbe stupido come dire, buttare via anni e anni di esperienza. Il cicloturismo è vero che io dico non funziona, però la gente va in bicicletta, allora non è che lo butto via, lo approfondisco e quindi dico non esiste più il cicloturismo, devo invece di avere un riflettore grande così, faccio un riflettore più piccolo e quindi scendo nel dettaglio. Fondamentalmente anche in questo caso io ho due processi che possono essere combinati. Il primo processo si chiama segment enlargement, l'allargamento della mia utenza e quindi a cui proporre la mia offerta così com'è modificata. Questo si chiama segment enlargement. Vi faccio un esempio. C'è un tour operator che è specializzato nei viaggi per bambini, scuole, turismo scolastico, camp e quant'altro. E allora, qual è l'altro segmento oltre ai bambini su cui è andato, secondo voi?
Gli anziani perché? Perché bambini e anziani hanno bisogno di cura e quindi fondamentalmente la gestione, le esigenze sono diverse, ma il personale ha lo stesso tipo di cura per cui devono essere gestiti con un processo che, se vogliamo, sui contenuti è diverso, ma dal punto di vista dell'ingegneria esperienziale è uguale. Ecco che quindi qui partiamo quindi in una logica di segment enlargement, quindi dai bambini sono passato agli anziani e quindi facilmente ho come dire, convertito la mia attività allargandola, passando quindi al turismo della terza età. Il segment enrichment invece è un discorso di approfondimento, quello che voi avete visto prima con l'esempio dei single, dal single al single outdoor, al single outdoor eccetera eccetera, con tutte le ipersegmentazioni. Su quello oggi faremo un ragionamento perché il mercato internazionale è diventato ipersofisticato e quindi il turismo attivo negli ultimi 18 mesi è cambiato moltissimo e quindi vedremo qualche esempio. E poi naturalmente io come progettista di esperienza non mi occupo di costruire un'offerta, ma io mi occupo di inventare una nuova offerta. Quindi questo è fondamentalmente il mio lavoro. Io mi occupo di innovazione più che altro e poi di gestione dell'innovazione. La ricerca innovativa di allargamento abbiamo detto che si chiama segment enlargement. Segment enlargement non vuol dire soltanto spostare da un segmento all'altro con esigenze, ma anche capire, per esempio, quello che viene chiamato mashup, la combinazione. Per esempio, io posso mettere insieme due mercati che apparentemente magari non erano serviti insieme, ma che hanno punti di contatto. Abbiamo il mercato della salute e il mercato del fitness, per esempio. Abbiamo health and fitness. Vedete che questo è un operatore che fa solo quello, magari non so se riuscite a vederlo bene, ma noi abbiamo quindi wellness puro, spa, spa sport, yoga, detox, perdita di peso, dimagrimento, eccetera. Poi abbiamo viaggi su misura, poi abbiamo viaggi di active puro, abbiamo viaggi adventure, eccetera, eccetera. E quindi a volte i segmenti e i sottosegmenti vengono fra loro mescolati. Prendiamo per esempio il tema dei viaggi di nozze a tema. A questo punto di vista abbiamo quindi, per esempio, adventure and wellness. Pensate quindi sì, forse devo... Sì. Ok? Pensate quindi gli atleti che si sposano e vanno in viaggi di nozze e devono continuare ad allenarsi. Ci siamo? E quindi negli Stati Uniti ci sono viaggi di nozze per turisti che vogliono continuare ad allenarsi. Ci sono viaggi di nozze green, ci sono viaggi di nozze culturali, eccetera, eccetera, eccetera. Ci sono i viaggi delle seconde nozze, c'è viaggi di celebrazione dei divorzi, eccetera, eccetera, eccetera. E quindi da questo punto di vista quindi ci sono nuovi segmenti e nuove creazioni di segmenti. Prendiamo quindi il cicloturismo e cominciamo a avvicinarci al tema di nostro interesse. Allora, di quale cicloturismo ci interessiamo? Abbiamo cicloturismo demografico, woman biking, family biking, cicloturismo per sole donne, cicloturismo per amici, cicloturismo gay, cicloturismo corporate, team building. Sono segmenti diversi. Usano incidentalmente la bicicletta in maniera diversa. Non pensiamo che solo perché usano la bicicletta sia lo stesso segmento. Abbiamo poi in funzione delle loro preferenze. Qual è l'area che vogliono? Europa, America, Stati Uniti, eccetera. Tipologia di percorsi, brevi, facili, impegnativi. Tipologia di biciclette, da strada, mountain bikes, da corsa, eccetera, eccetera, eccetera. Tutte le scatto fisso, eccetera, assistita, eccetera. È tutto quello che l'evoluzione tecnologica oggi ci offre. Le preferenze, spartano o di lusso, e quindi vanno con una bicicletta costosa ma è affittata e poi dormono nell'ostello. E quindi ci sono quindi combinazioni, piuttosto che invece 5 star arriva al pulmino, tutto compreso, eccetera, eccetera. Quindi da questo punto di vista parlare di cicloturismo è un po', capirete, troppo ampio. E quindi ci sono operatori come Saddle, Skedaddle, invece, che mi dice che tipo di esperienza turistica vuoi avere?
cycling holidays, leisure cycling holidays, mountain bike holidays, family cycling holidays, cycling adventure, tailor-made, eccetera, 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 eccetera. Perfetto, allora dico, benissimo, lui ha segmentato, allora siamo a posto, ho finito e quindi sono contento, sto usando la sua come dire, categorizzazione. E no, perché intanto il mercato sta andando avanti e quindi entrano in gioco nuove basi della segmentazione. E quindi da questo punto di vista sono quelle che dobbiamo mettere in discussione. Quelle tradizionali, geografiche, demografiche, psicografiche, comportamentali, stili di vita, bisogni, desideri. Per intenderci, la mappa di Eurisco non ce ne facciamo più nulla da questo punto di vista per la costruzione dell'esperienza. La possiamo usare per altre cose, ma per la costruzione dell'esperienza non ci è utile. E quindi da questo punto di vista abbiamo i mercati tradizionali, no? Li leggete, quindi fondamentalmente questi sono i mercati tradizionali, ebbene questi sono già ampiamente superati. Quindi poi abbiamo i turismi motivazionali che danno tutti, diciamo, gli aggettivi, anche questi sono più un'invenzione del marketing che una risposta a reali esigenze, diciamo, del mercato. Quindi abbiamo poi alcune, diciamo, pratiche religiose, non pratiche religiose, pratiche turistiche, tra cui anche quelle religiose, che stanno un po' diciamo di mezzo. Qui per esempio ho citato quindi anche come il turismo medico-dentale, come cambia anche la mappa degli operatori. Prendiamo quindi un operatore, una clinica dentale della Croazia. Ci siamo? È una clinica dentale, offre quindi cure dentali, quindi è quello che gli interessa, però vuole allargare il mercato e comincia a fare dei pacchetti e dicendo: sentite, venite nel weekend a curarvi. Allora, quanto dura la cura? La cura, tu vieni 3, 4, 5 volte, eccetera, eccetera, però dura 2 ore. E cosa faccio il resto del tempo? Non c'è problema, ti organizzo il tempo. Durante la cura io organizzo quindi la visita a tua moglie, tuo figlio e quant'altro. E quindi abbiamo delle cliniche che sono diventate tour operator. Perché? Perché volevano vendere il viaggio? No, volevano vendere cure mediche, dentali. E quindi fondamentalmente abbiamo sul mercato nuovi operatori che vendono il viaggio perché devono vendere altro. Ci siamo? E quindi anche tutta la mappa di quelli che sono i concorrenti è completamente quindi modificata. E quindi abbiamo bisogno di creatività e di immaginazione. Quindi fondamentalmente cerchiamo di capire quindi come applicare quindi nella nostra logica del Tourist Experience Design il criterio di segment enlargement e enrichment, segment enrichment da solo oppure operare su target canonici con un'offerta diciamo rinnovata. Quindi non innovo sul target, ma innovo sull'offerta. Quindi mantengo il target tradizionale, però costruisco un'offerta innovativa. Ci siamo fin qua? Chiaro questo passaggio? Quindi io posso innovare sull'offerta e sul target. E quindi da questo punto di vista io ho quindi un'offerta che può essere market driven o product driven, in funzione se parto dal prodotto o se parto dal mercato. Quindi questi sono gli ulteriori, diciamo, 2 approcci. E in funzione di questi 2 approcci io posso fare segment enlargement and enrichment, lavorare su target canonici con un'offerta rinnovata e segment enrichment. Però probabilmente abbiamo bisogno un po' di esempi, se no non riusciamo quindi a chiarire bene il concetto. Quindi il metodo di segmentazione è ancora valido. Che cos'è un segmento? La definizione del Kotler. Non ricordo neanche più a che edizione è arrivata, se la 14ª o la 15ª ristampa, edita da Pearson, eccetera. Comunque la definizione di segmento è quella. Un segmento di mercato è costituito da un gruppo di clienti che condividono un insieme simile di bisogni e desideri. Non si discute, è quella. Che cos'è che cambia? È la modalità con cui io determino cosa sono i bisogni e cosa sono i desideri. Quelle che vengono chiamate le basi di segmentazione. È quello che cambia. Per cui i criteri tradizionali, che è evidente negli anni 70 non c'era internet, non avevo, quindi da quel punto di vista dovevo usare dei proxy e quindi delle variabili
se vogliamo, non erano perfette, ma erano quelle che avevo. Oggi abbiamo internet, posso farle per segmentazione, ma solo perché domani abbiamo anche la segmentazione, diciamo, con l'intelligenza artificiale predittiva. E quindi sono anche in grado di dirti in ottica futura, quindi quali saranno probabili comportamenti. Quindi, dal punto di vista quindi di come procediamo, il metodo di segmentazione parte con l'analisi generale del mercato, l'analisi dell'offerta di quel mercato, la scelta delle variabili di segmentazioni, quelle che io metto in discussione in questo momento, la determinazione delle esperienze in funzione di quelle basi, esperienze macro, per cui io in questo momento sono ancora nel cicloturismo, vai in bicicletta. In questa fase rimaniamo ancora a questo livello, poi lo approfondiamo. La scelta dei segmenti di interesse. Poi vediamo che la scelta dei segmenti di interesse riguarda una fase successiva, per cui la definizione dei segmenti si chiama segmentazione, la fase di scelta si chiama targeting, ma questo lo vedremo dopo. Quindi, alla fine, che cos'è un segmento? Oggi, ieri e domani? Altro che non è che una matrice, è una matrice di offerta. Che cos'è una coppia? È una matrice, moglie-marito, giusto? O moglie-moglie, marito-marito, non mi interessa. Però mi interessa se sia il marito che si è dichiarato alla moglie o la moglie che si sia dichiarata al marito? Non mi importa niente. A me interessa che quindi adesso sono una coppia. Quindi il segmento è rappresentato da una coppia. La coppia è determinata da una matrice fondamentalmente che ha da una parte delle esperienze e dall'altra parte dei mercati. Faccio un esempio. Le esperienze, voglio andare in bicicletta. Il mercato delle aziende che fanno incentive. Abbiamo quindi l'offerta incentive ciclistica per fare team building. Ci siamo? Quello è un segmento che ha due elementi, le componenti legate alla motivazione, andare in bici, con le componenti dell'essere, quindi un'azienda, un'organizzazione, che fa team building. Ci siamo? Quindi quello è un segmento caratterizzato da NX. Ci siamo? Vediamo un esempio ancora più raffinato per farvi vedere che il mercato va avanti. Quindi la combinazione è la sintesi delle basi tra esperienze e mercati. Mercati inteso come segmenti, ma anche come segmento italiano, segmento tedesco e quant'altro, l'insieme delle cose, perché poi c'è quindi il mercato italiano, il mercato tedesco e quant'altro, quindi la matrice la posso duplicare per aree linguistiche, culturali, stessa cosa, quindi l'abbiamo fatto per i diversi mercati cinesi e quant'altro. Quindi facciamo chiaro fin qua? Vado troppo in fretta? Abbiamo quindi un segmento è una combinazione. Andiamo avanti. Il segmento esperienziale è un segmento dinamico che però ha delle caratteristiche in più. Numero 1, sono utenti che mostrano bisogni o desideri simili. Ci siamo? Vorrei andare in Sardegna. Svolgono attività simili. Vado in bicicletta. Hanno motivazioni simili. Vado in bicicletta perché voglio cuccare. Vado in bicicletta perché voglio dimagrire. Sono due segmenti diversi, non è lo stesso segmento esperienziale. E quindi decade. Se la motivazione è diversa, non è lo stesso segmento, perché l'esperienza che andrà a cercare è diversa. Sono attratte quindi, terza prova del 9, sono attratte dalla stessa tipologia di offerta. Se io sono la mamma che ha il figlio di 9 anni, voglio andare in bicicletta, però ho il figlio di 9 anni e voglio quel tipo di offerta che possa accontentare anche mio figlio di 9 anni. Gli altri non ce l'hanno, scusate, è un altro mercato ancora. Oppure
hanno una componente culturale, fanno parte di una comunità o si identificano gli elementi di una cultura, di una subcultura di cui condividono i valori. Prendiamo quelli che vanno in motocicletta. È impensabile che un ducatista e uno che ha la Guzzi e uno che ha la Harley Davidson e uno che va alla Vespa si parlino. Non c'entrano niente, cioè la motocicletta o lo scooter sono soltanto incidentalmente, ma sono mondi culturalmente diversi, sono vestiti diversamente, magari ascoltano anche musica diversa, sono mondi diversi. E quindi, in quel caso, fanno parte di una subcultura diversa. Ci siamo? Quindi l'elemento culturale diventa importante. L'elemento culturale negli anni 70-80, sì, c'erano i paninari, c'erano i rock, però non era così ipersegmentato e non era ipersegmentato sulle pratiche turistiche. Mi seguite? Passo avanti. Prendiamo il segmento del volunteering. Quindi è un po' come quando andiamo a fare le pratiche in ginnastica. All'inizio sembra tutto facile, poi la coreografia diventa più complicata, i passi diventano più veloci e quindi ci perdiamo. Prendiamo un segmento esperienziale complesso, il volunteering. Che cos'è il volunteering? Lo sapete? Il volunteering è quel segmento di persone che pagano per andare a fare attività di volontariato. Ci siamo? Ci sono. Medici Senza Frontiere, andare a salvare quindi le specie animali, eccetera, eccetera. E quindi pagano per poter fare del volontariato. Ci siamo? E quindi prendiamo quello che sembra essere un segmento. Prendiamo un sottosegmento rappresentato da due elementi esperienziali. L'ecoturismo, quindi non il volontarismo culturale, ma quello naturalistico, rappresentato dall'ecoturismo e dalla conservazione dell'ambiente. Ci siamo? Bene, esiste quindi una società che si chiama Responsible Travel che è andato a segmentare e ha detto non mi basta questo, io vado a trovare ecoturismo della conservazione dell'ambiente subacquea. E questo è un sottosegmento. Esiste? Sì, c'è l'offerta. Avete capito com'è il mondo? Non è più volunteering, è volunteering ecoturistico interessato alla conservazione dell'ambiente subacqueo. Magari gay. E magari che ha problemi di glutine. No, adesso esagero, però capite come stiamo andando. Andiamo avanti. Quindi nei segmenti io vado a costruire quindi una matrice andando a mettere più item. Prendiamo il mondo della mountain bike. Il mondo della mountain bike è un sottosegmento del mondo del cicloturismo. Dico, benissimo, sono arrivato alla mountain bike, fantastico, mi sono fermato lì, eccetera. E no! Perché la mountain bike c'ha il cross country, la mountain trace biking, l'endurance, il downhill, freeride e il four cross, che sono pratiche diverse. E quindi fondamentalmente queste sono sottopratiche di una pratica del mountain bike. E se tu non lo sai, a questo punto di vista questo è un problema. Poi abbiamo il freeride che ha degli sottostili diversi. E quindi almeno dalla comunicazione devo saperlo. Slopestyle, deer jumping, freeride trial, freeride classic. Almeno se sto parlando con quel segmento non dico fare l'offerta ma capire di cosa stanno parlando. E quindi già questo è un problema. E quindi che cosa faccio se io devo fare un downhill femminile? Quale femminile? Quale tipo di donna? E quindi fondamentalmente sto costruendo un altro segmento. Mi spiego dove voglio arrivare? Quindi non è banale, perché i segmenti sono una combinazione di tanti pezzi di segmento. Ci siamo? Andiamo avanti. No, sta riprendendo, se no volevo fare una passeggiata presso di voi, ma poi non c'ho il microfono, quindi non riesco. Allora, facciamo un percorso diverso. Io ho fatto un'analisi di etnografia digitale, non partendo da un'analisi con una descrizione, che poi vedremo dopo, che non vi aiuta, ma con una fotografia.
E quindi ho costruito quello che tecnicamente vedremo chiamarsi personas, che nel design thinking è una raffigurazione con un'immagine e che ha una descrizione. Cerchiamo di capire le motivazioni di differenti pubblici e quindi imparare a costruire un'offerta turistica esperienziale legata alla bicicletta. E quindi fondamentalmente vedete i ragionamenti che c'è dietro, le psicologie, le motivazioni, eccetera. Questa donna vuole dimagrire, fa parte di un target internazionale dei fat cyclist. Lei si dice, io sono grassa, lo dice con orgoglio, eccetera, sono fat cyclist. Cosa vuole questa donna quando è in vacanza? Cosa cerca? La prima cosa è chiara, è palese. Qual è? 1, vuole dimagrire. 2, ovviamente vuole dimagrire attraverso la bicicletta. E la terza cosa che vuole? Mangiare sano. E un'altra cosa più sottile? Perché lei è fat cyclist che mette e c'è scritto? Lei vuole essere accettata in un gruppo. E quindi vuole che la gente l'accetti per quello che è. E quindi dice, vado anch'io in bicicletta, andate al diavolo, quelli che dite io sono grassa non lo posso fare. Io voglio far parte di un gruppo dei ciclisti e voglio essere accettata e voglio quindi, eccetera. Ci sono anche, diciamo, elementi psicologici legati all'esperienza. E quindi abbiamo questo primo, diciamo, segmento esperienziale. Io ovviamente per gli esempi di oggi ho voluto esagerare, no? Perché per rimarcare proprio le differenze in maniera marcata. Cioè, quindi non sono segmenti esistenti, cioè ci sono, però non sono segmenti di mercato. L'ho fatto appositamente per esagerare, per farvi vedere le differenze. Questo va in bicicletta, cosa vuole? Cosa fa poi la sera? Mangia un top e poi cosa fa dopo? Dove va? A bere, al pub, agli amici, si diverte, va in discoteca e quant'altro. Questi cosa fanno? Cosa fanno questi? No, ho capito, però... però questa, diciamo, è diversa. Mi dite questa coppia che caratteristiche ha? Oppure? Questa? Questa è una coppia un po' più consolidata. Entrambi sono ciclisti. Vogliono fare le attività insieme. Esattamente. E quindi che cosa fanno qui? Fanno quello che viene chiamato orienteering in bici. Ok, vedete che non sto più parlando di turismo attivo, cicloturismo. Sto parlando di turismo del dimagrimento, turismo romantico, turismo... e che voi non avreste associato in questo caso a quel segmento lì del turismo attivo. Questa signora cosa fa? Cosa vuole? È, diciamo, una turista green, è una turista che vuole la sostenibilità, che consuma verde, che mangia prodotti, è consapevole, chilometro zero, eccetera. Questo? Questo è il turismo estremo, è il turismo sportivo estremo. È evidente che io ho esagerato, ma mi serve, diciamo, per capire. Quindi vedete che quando io dico che il cicloturismo non esiste, adesso mi... No, esiste proprio, esiste. Quindi vedete che quando io dico che il cicloturismo non esiste, di pratica, cioè è una provocazione per dire che dà seguito a diversi mondi. Questa qui invece non è questa.
Guardate, questa qua è una coppia. Questa invece che cos'è? Questo è il turismo del cucco, come lo chiamano da noi. Eh? Esattamente. Quindi fondamentalmente l'esperienza è anche diversa da questa. Eh? Anche in tutti i suoi elementi. Come? Magari entrambi si ritirano, ma questo, come dire, questo viene dopo ed è un elemento di progettazione su cui io non intervengo. Diciamo che io lavoro su tutti gli elementi dove io progetto. Su quello che invece fa il turista, diciamo in maniera individuale, poi io non intervengo e quindi, come dire, è un problema suo. Ok? E quindi poi abbiamo gli stili, no? I road warriors, vedete? Lo stile della bicicletta, questo qua è uno stile politicizzato, ha pochi soldi. Abbiamo gli sportos, magari ci sono gli sportos professionisti e poi ci sono gli sportivi dilettanti con la bicicletta da 7.000 euro, eccetera, tutti vestiti scarsissimi. No? Quindi attenzione, quindi anche lì c'è sullo sci, c'è anche sulla bicicletta e quant'altro. Poi ci sono quelli che usano la bicicletta soltanto nel bel tempo, ci sono quindi i round the block che non vanno in bicicletta ma la prendono a noleggio gratuito dall'albergatore e fanno il giro dell'isolato e poi la restituiscono e poi vanno al mare. E poi dicono abbiamo fatto cicloturismo. E poi ci sono le fashionistas, anche lì ce ne sono di diverso tipo. E quindi quale fashionistas, eccetera. Abbiamo fatto già una segmentazione soltanto sulle biking fashionista, ce n'erano 7-8. Bene, una volta che noi abbiamo identificato il segmento, è evidente che dal segmento arriviamo alla chiave di lettura. Slow life cycling. Questo è un tour operator, quindi vedete, vi faccio vedere esempi che esistono. Questo è un tour operator che diciamo è orientale e credo che sia sì, thailandese, esatto, che mette insieme slow, orientale e bicicletta. Quindi molto molto particolare. Quindi ha una clientela molto precisa. Questo è un altro tipo di target. Sleepwell, Austin. Il Westin Sleepwell è una catena specializzata per il target degli insonni. No? E quindi loro lavorano per quelli che non riescono a dormire. Quindi materassi li producono loro, lenzuola producono loro, l'ambiente, le tisane, l'umidificazione, eccetera, eccetera. Ok? Un'altra nicchia molto precisa. Ci siamo? E quindi questa nicchia può essere inserita con lo sport che facilita il sonno. E quindi pensate quindi il turismo attivo per gli insonni. Quindi quello che io una volta avrei detto, mi dico ma tu sei matto. E il mercato sta andando in quella direzione lì, vedete, man mano, perché se c'è un operatore vuol dire che c'è la domanda. Ok? E quindi noi siamo ancora dietro all'offerta cicloturistica. Quindi, al di là delle classificazioni, noi dobbiamo quindi comprendere le chiavi di lettura. Punto sono? Sono stato bravo oppure sto sforando coi tempi? No, mi sembra che sono abbastanza bravo. Non mi sono dilungato. Bene, quello che voi avete visto come strumento dell'immagine, no? Dietro all'immagine naturalmente c'è una scelta, perché io ho scelto quell'immagine per darvi un'idea, no? Ho utilizzato in gergo uno strumento del design thinking che si chiama le personas. Voi sapete cos'è la persona? Qualcuno di voi conosce il design thinking?
ed è una metodologia della progettazione che viene dal design. Tourist Experience Design mette insieme design thinking, user experience, marketing, etnografia digitale, data science, tutta una serie di metodologie per poter arrivare quindi alla fine alla costruzione di un'esperienza. Le personas nella cultura anglosassone sono una rappresentazione volta a fornire un profilo fittizio rappresentativo dell'utente medio di ogni segmento. E quindi io non parlo più della donna 18-25, metto la foto e poi alla foto aggiungo una descrizione e un nome, in maniera tale da dire, come se fosse vostra cugina viene dall'Austria, dove la porta a mangiare? Conoscendo vostra cugina, voi sapete esattamente dove portarla a mangiare. Io faccio la stessa cosa nella progettazione quindi dell'esperienza. Devo naturalmente raccogliere dei dati. Occupandomi di innovazione, quale sarà il primo dato su cui lavoro? Il marketing da sempre ha lavorato su quale? Il Kotler. Bisogni, desideri. Ci siamo? Io non parto dai bisogni e dai desideri. Li uso ma in seconda battuta. Voi mi dite, sei matto? No, perché mi occupo di innovazione. Io mi occupo di quelli che vengono chiamati pain points. Cosa sono i pain points? I mal di pancia. Prada, la stilista. Perché fa la stilista? Lei andava nei negozi, voleva qualcosa per lei, non l'ha trovata, ha detto me lo produco io. E quindi molti hanno iniziato così. Anche molti operatori turistici hanno iniziato così. Sono appassionato di quel tipo di offerta, non l'ho trovata, l'ho fatta io. E poi ha trovato il mercato. E quindi i pain points rappresentano quei mal di pancia di tutte quelle cose che voi trovate in rete. Ho fatto quella vacanza lì, però purtroppo non c'era questo, quello. Per me i mal di pancia rappresentano una fonte di ispirazione enorme, perché mi dicono quello che il turista o la turista vorrebbe, ma che non ha ancora trovato. Quindi io parto da quelli, come primo, poi ci sono gli elementi demografici, psicografici, i valori sono importanti. Oggi i valori sono importanti perché l'esperienza ha una componente motivazionale anche di tipo valoriale. Io, quindi, non voglio consumare territorio, chilometro zero, sono elementi valoriali. Io voglio, quindi, entrare in contatto con altre persone, socialità, sono elementi valoriali. E questi sono, diciamo, di fondamentale importanza. Poi, da questo punto di vista, un altro elemento importante per la definizione del segmento sono le priorità. Allora, io ho diverse tipologie di motivazioni primarie e secondarie. Perché è importante capire la gerarchia delle motivazioni? Perché le motivazioni primarie sono quelle che ti spingono a scegliere quell'offerta. Quelle secondarie sono quelle che ti fanno scegliere un'offerta rispetto all'altra. Hanno due valenze diverse. Le prime sono need to have, le seconde sono nice to have. Ci siamo. Se non c'è quella roba là, non vado. Ma se c'è quella cosa, io non so se andare in Sardegna o se andare in Slovenia, visto che c'è anche quella cosa, scelgo la Sardegna. Mi spiego? E quindi la gerarchia delle motivazioni è importante e quindi bisogna determinarla con estrema cautela, come anche gli elementi che identificano il segmento su cui entreremo, su cui io posso lavorare sia dal punto di vista dell'offerta sia dal punto di vista dello storytelling e che mi servono e che andremo a vedere dopo, in più con tutti gli elementi psicografici. E allora che cosa faccio? Costruisco quindi un utente tipo. La persona non esiste. Facciamo finta che io faccia una ricerca legata a un turista tipo e prendo la signora davanti come tipo. Ma io poi, la signora rappresenta non lei, ma lei rappresenta anche qualcosa di lui.
Non so se mi spiego. Quindi io idealmente ho rappresentato anche delle cose che non provengono da lei come persona. Ho preso lei perché mi rappresentava quel tipo di segmento. Perché? Semplicemente per come è vestita, per come dire, per come la sua immagine si identifica nella rappresentazione di quel segmento. Lo vedremo dopo. E quindi sulla base di questo io costruisco quindi le persona e creo quindi un processo di consumo. Le persone hanno un corpo, un volto, una psiche, un background, delle emozioni e dei tratti. La descrizione della persona nasce da una mia interpretazione di tanti pezzi di ricerca che ho fatto e che quindi da questo punto di vista mi determinano un carattere che ha maggiore profondità rispetto a un segmento inanimato. Io gli sto dando vita e sto attribuendo a questa persona una narrazione, un racconto di vita che me lo invento io, ok? Che è quello che viene chiamato lo scenario. Ci siamo? Nello scenario io costruisco quindi la vita della persona e un'ipotesi vacanza ideale di questa persona. E quindi vi faccio vedere esempi di persona. Saving Sally e Stu sono due studenti universitari che hanno pochi soldi, vogliono un'esperienza bella, però come dire, hanno un budget limitato e quindi vogliono un'esperienza bella low cost. Businessman Barry è un uomo d'affari, però appassionato di bicicletta. Traveler Tina è una ragazza in sacco a pelo, che viaggia da sola. Dottor Diana è una figlia che compra un viaggio per regalarlo ai suoi genitori che fanno le nozze d'oro. Quindi non compra per sé, ma che compra per i genitori. Quindi capite che io sto entrando in processi di acquisto, processi di consumo completamente diversi. E quindi anche la mia progettazione dell'esperienza completamente cambia in maniera, diciamo, in maniera radicale. E quindi io mi creo un profilo anche inventato, e quindi benissimo. Sabina Weller. Sabina Weller è sposata con 2 figli di 12 anni, Kurt e 10, Marta. Vive a Düsseldorf, parla tedesco, inglese, capisce l'italiano. È redattrice capo alla testata di Welt, si occupa di politica internazionale, tutto inventato da me, ok? Ma solo per rendervi l'idea. Il marito ingegnere lavora in una società di consulenza per la progettazione di impianti chimici. Ha la passione per i romanzi storici per il cinema. È una madre affettuosa ma rigida sull'educazione dei figli. La sua frase preferita è l'ottimo nemico del bene. Ha un cane che si chiama Wellington. Ama l'Italia che conosce molto bene. Ama la bicicletta elettrica pedalata assistita. Che tipo di vacanza fa? Avete capito come progetto? Dove dorme? Dove mangia? Dove la porto? Come arriva? Con chi viaggia? Quanto sta fuori? Quanto sta dentro? Vuole un appartamento? Vuole una villa? Vuole un hotel 5 stelle? Vuole un hotel 4 stelle? Dove è posizionato? In che ristorante va? Che tipo di menù mangia? Che tipo di colazione fa? Ovviamente questo è l'inizio, poi io naturalmente come vedrete lo approfondisco in un'altra fase, nella fase quinta. Quindi la persona incarna le caratteristiche di un segmento esperienziale di cui io però ho più elementi rispetto a quelli che mi dava il marketing. Perché ho un identikit e uso lo stesso tipo di, come dire, di profiling, non so se voi vedete CSI, la profilazione criminale. Io uso le stesse metodiche, soltanto che quello deve beccare l'assassino, io devo beccare il cliente. Lui lo deve mettere in gattabuia e io lo devo portare in Sardegna. Gli obiettivi sono diversi, ma le tecniche sono le stesse. No? Quindi profiling. Guardate CSI e quindi soltanto che io non seziono cadaveri, non prendo impronte digitali, eccetera, eccetera. Non faccio l'analisi del DNA. Però il concetto di profilazione, come dire,
È identico. Bene, e come arrivo? Quali sono gli strumenti? Etnografia digitale, osservazione partecipata, analisi dell'influential. Per esempio, l'analisi dell'influential mi serve per cui, in un altro modo, a me, per esempio, entrare in contatto con Chiara Ferragni non mi interessa. Non mi interessa, non mi dà, perché non è quello che a me interessa. A me interessa l'influential del mio target. E quindi devo capire, non quello generico, anche in quel caso non mi serve, devo capire quali caratteristiche ha. E che quindi un'altra delle ricerche che io faccio nella progettazione dell'esperienza è l'identikit dell'influenzatore tipo. E quindi io ho target sotto target in funzione anche del mondo che segue un influenzatore. Volete vedere un esempio? Osservo i frequentatori del gruppo, Fat Cyclist. Vi ricordate la donna che ho visto prima? Fa parte di quel gruppo. Ho seguito quel gruppo, l'ho osservato e poi ho preso quella donna. Che mi piaceva, mi rappresentava quel tipo di gruppo. Ho preso un altro tipo di influencer, di un altro tipo di comportamento misto. Quindi che non è caratterizzata dal vado in bicicletta, eccetera, ma che è caratterizzato da uno stile di vita. Natalie Bauer esiste, se andate su internet la trovate, è anche al top tra gli influenzatori, nel suo genere, è una personal trainer, è una nutrizionista certificata e si interessa di sport, benessere, nutrizionismo e sport. Ha trascorso tutta la sua vita a lavorare sulla motivazione degli altri a stare meglio. E quindi a questo punto ha scritto un libro per insegnare alle donne, specificamente alle donne, a capire l'importanza del mangiare sano e del rapporto, diciamo, di equilibrio psicofisico. Dove va in vacanza lei in Sardegna? Dove mangia? Dove dorme? In che parte della Sardegna va? Che bicicletta usa? No, queste sono, diciamo, le domande, capite? E che quindi sono domande estremamente precise. Quindi queste sono domande che devo coniugare insieme alle caratteristiche del territorio. E quindi da questo punto di vista l'altra domanda è: quali cicloturisti porto in Gallura? Perché la Gallura risponde meglio come conformazione rispetto a quei bisogni, rispetto quindi a un'altra parte costiera, che ne so, diciamo di un'altra parte, che ha caratteristiche completamente diverse. E quindi devo mettere insieme l'analisi del territorio, perché in questo momento io sono concentrato sulla parte della segmentazione e dell'esperienza, ma devo vestirla di sardollicesimo, come lo chiamate. Quindi da questo punto di vista, quindi io ho scelto attraverso la segmentazione, i possibili segmenti esperienziali, scelgo quelli miei preferiti, faccio l'attività di targeting e costruisco un posizionamento della mia offerta. E quindi la mia domanda è: in che cosa si caratterizza l'offerta del turismo attivo sardo rispetto a quello della Slovenia? E quindi questa è l'altra domanda. E quindi come lo vesto? E non è una risposta banale. E quindi devo andare a progettarlo. Quindi vedete il triangolo no, diceva Renato Zero, il triangolo sì, mi perseguita. Io, noi, il turista e i concorrenti. Io, il turista e i concorrenti. Io, il turista e i concorrenti. E quindi obsolescenza interna, obsolescenza esterna, e quindi sempre le solite cose. Innovazione, eccetera. Quindi sempre il triangolo. Quindi che non mi abbandonerà mai. Quindi da questo punto di vista devo quindi poi lavorare su due fronti. Il primo fronte riguarda
esperienza ideale del turista, ma la seconda è l'esperienza percepita della Sardegna. E quindi evidentemente io non potrò fare turismo religioso a Ibiza. Sarà molto difficile, no? Perché Ibiza si è consolidata come la trasgressione, come la discoteca e quant'altro. Poi c'è anche una parte di famiglie, ma portare il turismo religioso lì vuol dire lavorare in salita. E quindi da questo punto di vista devo lavorare su quello che è il mio posizionamento. E il posizionamento è come voglio entrare nella mappa delle percezioni del mio turista, segmento per segmento. E c'è un altro problema, che i diversi segmenti e sottosegmenti non possono essere fra loro in contraddizione. Posso avere segmenti diversi, però o è turismo gay o è turismo religioso. Questi due sono in conflitto. Nessun problema, ma questi ce ne sono altri che sono in conflitto. Quindi sono una destinazione di lusso o sono una destinazione low cost? Posso avere aree differenziate, però, come dire, devo stare molto attento quindi a non fare confusioni, perché il posizionamento quindi diventa importante, perché sennò poi se sono un po' di tutto non sono niente. E quindi il posizionamento deve essere preciso. Una volta le macchine erano costruite per piacere a tutti, adesso no, ci sono macchine che, come i vestiti, no? Arriva lei e va in un... Che bello! Bellissimo! Arriva un'altra persona, orribile, questo è il vestito più brutto del mondo. Perché è così. Perché oggi non ci sono più cose neutre, sono marcate per piacere a quel segmento, come si dice, non si può piacere a tutto il mondo. E nessuno ha più la possibilità di piacere a tutti, è impossibile. Se piace a tutti c'è un problema, vuol dire che sei banale. Quindi è evidente che le offerte impongono una scelta di campo. E qui nasce il problema della politica. La politica non vuole scegliere, la politica, come dire, vuole, come dire, accontentare, ma qui si tratta di fare una scelta per accontentare un segmento. Allora tu piuttosto fai più segmenti, ma non puoi mescolare il ducatista e il guzzista, perché sono due mondi diversi. E quindi, fondamentalmente, posizionarsi, che cosa vuol dire? Posizionarsi vuol dire, in questo caso, posizionare la destinazione, vuol dire all'interno di una mappa di percezioni riuscire a capire come io mi distinguo rispetto al competitor. Quindi lo faccio individuando quali attributi il turista considera significativi per l'acquisto, ma anche considerando quali attributi sono presenti nel mio territorio. No? È inutile che vada a competere su una cosa dove sono debole, sono pazzo. Rapportare ad essi il prodotto o servizio offerto, eseguire la stessa operazione con i prodotti della concorrenza, tracciando delle mappe delle percezioni. E quindi, da questo punto di vista, nel posizionamento anche posso fare quindi delle scelte in funzione della forza competitiva. Quindi un territorio non smette di competere semplicemente perché su una tipologia di offerta è debole, però ha dei posizionamenti differenti, eccetera, no? Per cui pensate alla differenza, per esempio, io che vengo da Milano, quindi l'offerta competitiva della... io ho lavorato anche sul piano strategico di Regione Lombardia, per cui conosco molto bene quindi l'analisi dell'offerta. È evidente che la Lombardia non potrà mai competere con l'Emilia Romagna sul food, no? E allora come vuole competere? O con un mix, oppure dicendo noi come Lombardia offriamo per esempio la varietà, quindi abbiamo una varietà delle cucine e quindi lavoriamo su quel tipo di posizionamento. E allora da questo punto di vista ragioniamo su 3 tipologie di posizionamento a livello di famiglie. Non entro nel come, ma più o meno nelle 3 macro strategie. Quindi da questo punto di vista la Sardegna si trova mercato per mercato in competizione con altri operatori, con altre, scusatemi, destinazioni. Che tipo di posizionamento può avere? Il primo posizionamento è unico. Ci siamo?
Posizionamento unico, è diverso da tutti i competitor. Faccio un esempio che poi vedremo. Il Nepal. Se voi volete andare a scalare l'Everest, o andate lì o non andate da nessun'altra parte. Quello è unico. Quindi ha delle caratteristiche distintive non reperibili nella concorrenza. E quindi dove posso io lavoro sull'unicità, dove posso. Se non posso lavoro sulla distinzione, meglio dei competitor, e lo vedremo. Sono quindi meglio del competitor per questa ragione. Quindi sono meglio dell'Emilia Romagna perché non si mangia magari con un'ottica diciamo di gourmet, ma io ho una varietà di ristoranti maggiore. E quindi il mio pubblico sono i turisti internazionali che vogliono la scelta di business, per esempio, invento. Ok? Oppure similarità, come il competitor X ma costo meno. Ci siamo? E lì naturalmente, evidentemente non ho nessuna chance. Voi state, in questo momento voi sapete che ci sono stati anni di fermo dei mercati tipo Egitto, Tunisia, Marocco. Ecco, questi stanno partendo già con i cataloghi e su certi tipi di offerte sono già rispetto alla Sardegna a meno 30% di prezzo. Non gliela possiamo fare, non gliela possiamo fare su quella strada lì. E quindi è evidente che noi dobbiamo andare a costruire valore, perché sull'offerta già di meno 30 a un certo punto vuol dire cosa faccio? Vendo le camere a 40 euro, 30 euro? Cioè un bagno di sangue. E quindi, come dire, devo scegliere quindi il mio posizionamento. Il posizionamento deve creare differenziazione. Naturalmente deve essere verificato con, diciamo, il mercato. Ovviamente se il posizionamento è vecchio si parla di riposizionamento, che può essere un cambiamento profondo e radicale. Altrimenti il riposizionamento è graduale, incrementale, con elementi di continuità. Quindi mi do una, come dire, una verniciata di nuovo. Io molto spesso ho lavorato fino adesso in riposizionamento mai radicale. Gli unici che fanno il riposizionamento radicale, che io sappia, sono Dubai è stato, come si dice, il Nevada quando ha costruito i casinò, perché è partito dal deserto. Ma quindi è quasi impossibile costruire un'intera offerta da zero, proprio da zero, non tenendo in considerazione l'esistente. È quasi impossibile, perché abbiamo tutti una storia, una tradizione, la cultura. Bene, quindi in questa fase voi avete capito l'importanza della segmentazione, no? Avete capito che quindi da questo punto di vista il mercato sta andando verso la precisione, verso il focus, sempre di più. Bene, una volta che io ho determinato il mio focus, a che ora finiamo noi? 1:30? Perfetto, allora ci abbiamo tempo. Una volta che abbiamo determinato quindi il focus, dobbiamo andare a costruire la strategia esperienziale per quel segmento. E quindi arriviamo alla definizione delle strategie esperienziali per i segmenti che noi abbiamo identificato. Quindi abbiamo trovato la coppia. E quindi qual è la differenza tra la coppia romantica e la coppia clandestina e la coppia che si è appena formata? Che tipi di comportamento hanno? Eccetera, eccetera. Qual è la differenza tra chi va in bici per dimagrire e chi va in bici per pratica sportiva? Quale pratica sportiva? E quindi devo costruire la strategia. Una volta che ho costruita, diciamo, la strategia, poi arriverò poi sui punti esperienziali. Mi spiace che oggi non posso approfondirli, se no vi avrei fatto vedere, vediamo se ho tempo, anche come si costruisce una colazione per diversi tipi di turista, sia dal punto di vista della parte di prodotto, sia della parte estetica, visual, comunicazione e tutto. Quindi
in tutto il dettaglio. Quindi le strategie esperienziali che cosa sono? Sono le modalità con cui si vuole giungere a un obiettivo preciso di esperienza soddisfacente per quel segmento turistico. Quindi non per tutti, per quel segmento lì che abbiamo visto. Benissimo. E quindi risponde alla domanda: che tipo di esperienza vuole avere quel segmento lì? Cosa gli offro? Dove lo porto? Dove mangia? Dove dorme? Con chi esce? Eccetera, eccetera. Quanto spende? Eccetera, eccetera. Come si definiscono le strategie esperienziali? Le strategie esperienziali si definiscono innanzitutto definendo le modalità strategiche dell'esperienza e le modalità dell'innovazione. E quindi è evidente che io sto partendo da un'offerta già consolidata e quindi ritorno a quello che abbiamo visto prima. Vi ricordate? Che tipo di innovazione? Innovazione rispetto al mercato, innovazione rispetto al competitor. Cosmetica? Originale? Quindi vedete c'è due livelli. Definisco più concept di esperienza come chiavi di lettura della proposta di valore. Quindi definisco più idee, c'è tutta una parte creativa inizialmente, e poi scelgo quella che dalle ricerche e dalla verifica con gli operatori risulta essere quella più funzionante e che risulta, grazie, essere quella più confacente alle caratteristiche di quel territorio. Definisco più idee, seleziono tra i concept identificati quelli più interessanti. Quindi non è che io indovino al primo colpo, ne metto 5, 6, 7 e poi alla fine le discuto con i colleghi, con la politica, con il territorio, con il destination manager se c'è, con l'organizzazione, con gli operatori, con le associazioni dei commercianti, degli albergatori, eccetera, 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 e quindi fondamentalmente si discute questo, oppure evidentemente in altri ambiti, per esempio, dove non c'è accordo, allora dice vabbè facciamo noi, perché se devo discutere, voi litigate tutto il tempo, faccio la prova, la metto nel mercato, mi costa meno, faccio una prova, la porto, che ne so, in una manifestazione e vedo come risponde il mercato. E quindi da questo punto di vista, se lavori per la destinazione, dice vabbè io faccio quindi una sperimentazione e poi la do in mano agli operatori. Quindi io faccio la prima progettazione, faccio il prototipo, la prototipazione. Non vado sul mercato a dire vi piace questa cosa qui, poi vai con gli operatori e gli operatori poi la commercializzano, la personalizzano e la fanno. Dicono guarda che questo tipo di mercato finlandese risponde a questa cosa così, eccetera, eccetera. Fai tu l'offerta, 2 giorni, 3 giorni, 4 giorni, 5 giorni, più sud, più nord, eccetera, eccetera. Da questo punto di vista c'è un altro elemento importante. Declino il concept esperienza in termini più estesi utilizzando lo storytelling. E quindi un altro elemento, purtroppo oggi non posso parlarne, non ho il tempo di farlo, riguarda la narrazione. E quindi raccontare la cosa giusta alla persona giusta. E quindi fondamentalmente usando il linguaggio giusto, le immagini giuste, i canali giusti. Perché come sapete, se io mi rivolgo alla signora 75enne, quella, come dire, è incollata su Rai 1 e quindi per cambiare canale le devi sparare. Altro che internet, Rai 1, ok? Neanche Rete 4, che proprio è l'eresia, Rai 1, punto. Canale 5 magari può essere magari l'alternativa, adesso scherzo, quel pubblico lì. E quindi non c'è verso, quindi devi disegnarla anche in funzione di quel tipo di consumo mediale. Devo naturalmente quindi mettere nell'esperienza gli elementi di punteggiatura. Gli elementi di punteggiatura caratterizzano la mia esperienza rispetto agli altri e identificano gli elementi di territorio. E quindi sono importanti. E quindi me la differenziano in qualche modo.
Naturalmente le esperienze, riprendo quello che avevo detto prima, devono essere definite per sottosegmenti specifici. Non possono essere generiche. Quanto io prima, evidentemente, vi ho fatto vedere il sottosegmento, ma perché ve l'ho fatto vedere? Semplicemente per mostrarvelo, però per dirvi che esiste. Ma se io lavoro a livello di Sardegna, non posso lavorare su un segmento di 50 persone. Quindi il livello dell'ampiezza del segmento dipende. Se io sono un albergo che ha 4 camere, posso lavorare sull'ipersegmentazione. Se io sono Regione Sardegna, devo lavorare sul segmento più ampio, è ovvio. Se io sono 5 territori, 5 comuni della Sardegna che si sono associati, e devo lavorare su un territorio più ampio, ma meno ampio rispetto alla Sardegna. Cioè, è come dire, il progetto stesso che determina quanto grande può essere il bacino di interesse, no? Magari quello che non interessava alla Sardegna perché era troppo piccolo, magari un singolo comune può dire sì, no, a noi interessa, a noi va bene. Le esperienze devono essere per quanto possibile originali. Originali, rinnovate e diverse, differenziate da quelle degli altri competitor. E quindi questo è il lavoro su cui io rifletto maggiormente. Non è fare un'esperienza soddisfacente, ma che sia percepita come diversa e quindi da questo punto di vista originale rispetto al territorio. Le strategie devono essere orientate a massimizzare gli aspetti positivi dell'esperienza, ma a minimizzare gli aspetti negativi. Ci siamo? Quindi se io ho un territorio che in questo momento in Sardegna ha dei problemi di raggiungibilità, è ovvio che io devo porvi rimedio. Ma nel frattempo non è che posso stare con le mani in mano e quindi dirò, guardate che questo territorio è difficilmente raggiungibile, per cui si è preservato maggiormente e quindi non è soggetto al turismo di massa e quindi è tutto autentico, no? E quindi è la strategia del tono riomare, così morbido che si spezza con un grissino. Quando sappiamo che in verità, spero è registrato, ho detto qualcosa che non dovevo. Vabbè, comunque, così mi fermo qua. Non vorrei che Rio Mare si offendesse. Quindi, il tono che si spezza con un, diciamo, con un grissino, quindi utilizzo quindi un attributo, cambio, diciamo, le regole della competizione. E quindi da questo punto di vista lavoro anche sugli elementi, diciamo, negativi, cerco di migliorarli o comunque cerco di in qualche modo di utilizzarli per magari un certo tipo di pubblico a cui magari è interessato. C'è una parte della Sardegna in cui non c'è uno sviluppo alberghiero importante e quindi a questo punto di vista mi rivolgo quindi a quei turisti che amano quindi l'albergo diffuso, che amano dormire in appartamenti e quant'altro e quindi dico va bene, non ci sono gli alberghi, non posso costruirli nelle prossime 2 stagioni, lavoro con i segmenti che invece sono consoni a quello che il terreno, a quello che quel territorio in quel momento può ospitare. Quindi, cioè, non mi invento qualcosa, sì, però c'è da costruire degli alberghi, ok, ma chi è che li costruisce? Cioè, io in qualche modo devo andare avanti. E quindi lavoro con quello che ho, no? È presente come lo chef, apre lo chef, magari che è il marito o la moglie, come dire, non ha fatto la spesa, apre e cucina con quello che trova nel frigorifero. E quindi molto spesso si lavora così. La narrazione quindi è importante. La narrazione è importante, fa risaltare, diciamo, gli elementi wow e quindi declina anche in termini di linguaggio quelli che sono gli aspetti di maggiore interesse per il mio segmento esperienziale. Naturalmente, per definire le condizioni al contorno dell'esperienza, no, scusate, il contrario, per definire le strategie esperienziali devo definire le condizioni al contorno. Quindi
cosa il territorio mi offre, mi permette di fare, quindi l'offerta attuale, l'offerta dei concorrenti, i target attuali, i target potenziali, i trend del settore e i trend di mercato. E quindi in questo caso io riparto con l'analisi del territorio e quindi verifico quindi questo famoso incrocio tra territorio e segmenti ed esigenze del segmenti a cui io voglio indirizzare, diciamo, l'offerta, in questo caso del turismo attivo, e quindi cerco in qualche modo di vedere come lavorare sulla base delle informazioni in questo momento in mio possesso. Quindi, cosa offre la destinazione? Attenzione, cosa offre la destinazione? Non solo valutando gli aspetti ovvi e immediati, ma spingendo l'analisi in quegli elementi insoliti. Che cosa offre, da questo punto di vista, la Sardegna al turista? Dal punto di vista, abbiamo tutta la parte tradizionale del turismo attivo, ma dal punto di vista della narrazione, cos'è che ha la Sardegna che non hanno altre destinazioni? Questo è un aspetto che non avete usato ancora come potevate, perché è un aspetto, come dire, forte. Un'altra cosa che avete? Ce ne sono altre che ce l'hanno. La Finlandia ha anche a zero inquinamento. Cos'è che voi avete? Poca densità abitativa, anche la Finlandia ce l'ha. Com'è? La storia, voi avete una stratificazione millenaria. Voi avete praticamente millenni di storia stratificati, dalla preistoria a oggi. E quindi questo, diciamo, elemento culturale non è stato ancora utilizzato, come dire, fino in fondo. E ci sono tanti altri elementi, le leggende per esempio. Le leggende sono importanti e quindi hanno come dire, un elemento diciamo, di interesse. Quindi da questo punto di vista bisogna anche inserire alcuni elementi che non sono ancora stati utilizzati come si deve. Ok? Perché voi mi dite, ma non è vero, noi abbiamo parlato dei centenari, sì, ma in comunicazione, ma non c'è l'offerta esperienziale per i centenari, oppure per quelli che vogliono vivere a lungo. Cioè, quel tipo di pubblico non c'è l'offerta, o almeno se c'è non è strutturata, non è ingegnerizzata. E mi sembra come dire, guarda che c'è un quadro in quel museo. Dico, no, quel quadro non è nel museo, quel quadro è nel deposito del museo, quindi non è fruibile. Quindi se non è fruibile non esiste. O se è fruibile e non è comunicato non esiste. Quindi quando io dico che non esiste, non vuol dire che non c'è, vuol dire che non è fruibile, non è comunicato e non è organizzato. Sono questi i tre elementi. L'offerta dei concorrenti. Cosa offrono i concorrenti? Quali concorrenti? E allora, nel momento in cui vi ho messo in crisi la segmentazione, di conseguenza vi ho messo in crisi anche i concorrenti. Quali concorrenti? Dipende dal segmento. Ma se io rivaluto i segmenti, devo rivalutare anche i concorrenti. E quindi allora a questo punto la domanda è: qual è il mio nuovo concorrente su quel mercato e su quel segmento lì? Quindi la risposta quindi non è banale. Quindi questo può avere concorrenti diversi per diverse offerte. L'avete viste prima quante sotto-offerte di cicloturismo vi ho fatto vedere? A quale mi sto riferendo io? Quello di strada, quello di mountain bike, eccetera. Con quale tipo di declinazione? E quindi sulla base di questo dovrò quindi rivedere quindi le categorie in termini di benchmark che io andrò a fare. Abbiamo i mercati attuali e potenziali. Anche qui, vi dicevo, vige la logica doppia, product driven o
o market driven. Non ha importanza se parto dal mercato o parto dal prodotto, l'importante è che arrivo alla combinazione della matrice prodotto-mercato. Posso partire da una zona che ha determinate caratteristiche, oppure posso partire dal mercato che io voglio attirare, uguale. E quindi in un caso dico a chi interessa questa zona, nell'altro caso dico cosa devo fare per attirare i cicloturisti tedeschi che vogliono quindi godere della socialità. E quindi queste modalità strategiche di innovazione, alla fine, le condizioni al contorno, mi determinano il campo d'azione, insieme poi alle scelte invece politiche. Le scelte politiche le determina la regione, che dice noi puntiamo a, e quindi la regione ha direttamente o tramite, come dire, i suoi consulenti, deciso di fare delle scelte. Alcune scelte sono dettate da analisi, altre scelte sono puramente una scelta, per cui uno dice voglio fare quello piuttosto che quell'altro su due mercati che sono ugualmente interessanti. È una scelta. E quindi quelle determinano le condizioni al contorno. Abbiamo deciso di operare su quello. Ci saranno delle ragioni. Queste sono quindi dei, come dire, dei dati, e quindi sulla base di queste scelte io, come dire, operatore o io progettista vado a intervenire dicendo la politica ha scelto questo, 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 quindi noi andiamo e il posizionamento che si vuole dare è questo, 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 io devo rientrare in quelle che sono quindi questi elementi di contorno che io chiamo campo d'azione. Campo d'azione quindi è dove io ho possibilità di intervenire. Cioè, quindi non vado io a modificare delle scelte di cui non so neanche le motivazioni e non sono neanche tenuto a saperle. E quindi da quel punto di vista queste sono condizioni di tipo politico, condizioni di tipo economico, condizioni di tipo strutturale, eccetera, eccetera. Ci sono tutta una serie per cui dico tu ti muovi in quel campo d'azione e lì hai i tuoi paletti e quindi la tua creatività interviene all'interno di quei paletti lì, grandi o piccoli che siano. Se sono piccoli o se sono minuscoli, agisci laddove ti è consentito di lavorare nelle modalità in cui è utile che tu puoi intervenire. Bene, a questo punto io devo capire il livello di innovazione dell'esperienza in termini che abbiamo detto prima. Quanto deve essere innovativa la mia esperienza e come? Gli elementi che prenderò in considerazione sono il livello di differenziazione del competitor, attuale e desiderata. Se già c'è un gap tra me e i competitor, è inutile che io vada ancora più avanti, spendo soldi inutilmente, mi tengo la mia idea per l'anno prossimo, quando man mano gli altri mi raggiungono, no? È difficile che un'azienda come l'Apple, che sa già quale sarà l'iPhone 12, 13, lo metta sul mercato, lo fa gradualmente. Non sono matti a svelare tutta l'innovazione in un colpo. Si chiama ciclo di vita dell'innovazione. Ma loro non è che non hanno un'idea di dove andranno a parare. Io so già dove voglio arrivare al 2030, ho l'idea precisa, però lo erogo gradualmente. Definizione di mercato. Definizione del livello di collaborazione. Questo vedremo che è importante. Definizione dell'intensità. Definizione dei driver d'offerta. Bene, andiamo a ragionare su questi elementi di tipo strategico per la costruzione di un'esperienza di territorio che naturalmente deve essere concertata, ed è lì la differenza, perché una parte è il design dell'esperienza, l'altra parte è costruire, per esempio, dei disciplinari, costruire quindi il prodotto, costruire le regole di ingaggio tra gli operatori, costruire il rapporto tra gli albergatori, i noleggiatori di biciclette, i ristoratori, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi poi l'offerta va integrata e quindi lì naturalmente bisogna tenere in considerazione gli aspetti del territorio. Bene,
Ripartiamo da capo, da quello che avevamo detto. L'offerta è unica, distintiva o standard? Questo è un elemento importante. L'offerta unica è quella su cui tu non hai competitor da nessuna parte. Ve l'ho fatta vedere. Ci siamo? L'Everest. Ragazzi, se io voglio andare sull'Everest, lì non c'è niente da fare. Giusto? Lì vado. L'offerta standard è un'offerta generica. È un'offerta che non ha nessun tipo di differenziazione. Non so, prendiamo, giusto per prendere un altro territorio, non so, Roma religiosa, Roma archeologica, Roma contemporanea, Roma enogastronomica. Ci siamo? È un'offerta che potrebbe essere tranquillamente sostituita con Venezia religiosa, Venezia archeologica, Venezia moderna, che non cambierebbe nulla. Ci siamo? Non è differenziata, è soltanto un tema sopra. Parigi, Sassari, cioè mettete la città che volete. E quindi lì c'è lo standard. Evidentemente lo standard oggi è qualcosa da cui noi vogliamo scappare, perché lo standard vuol dire anche guerra dei prezzi. Ci siamo? E quindi è un problema. Abbiamo quindi invece la differenziazione. La differenziazione vuol dire costruire un'offerta distintiva. Che cosa vuol dire costruire un'offerta distintiva? Vuol dire costruire un'offerta che ha un alto tasso di territorio. Ci siamo? Quindi un'offerta veramente, in quel caso, sarda. Un'offerta che le persone possono considerare come eccellente. E quindi un'offerta che si differenzia da altre offerte, ugualmente valide. E quindi le offerte distintive non sono una migliore dell'altra. Ci siamo? Le offerte distintive sono variazioni di stile che piacciono o non piacciono a differenti segmenti di utenza, di turisti. Mi spiego? Vediamo qualche esempio. Vediamo una bella offerta del turismo. Io molti anni fa ho iniziato proprio lavorando sulle strategie online del Trentino. Ma sto parlando di millenni fa, sarà stato 98, 97, 98, per 4 anni. Poi loro di strada ne hanno fatto tanta strada e quindi oggi il loro marketing turistico è molto molto sofisticato. Però la loro offerta è un'offerta con un prodotto che si chiama Vita Nova, ben caratterizzata, una buona offerta che ha determinate caratteristiche. Ci siamo? Ho preso questa che non è l'ultima, ma mi piaceva di più rispetto, ed è una bella offerta. Ha un'offerta che è ben codificata, ben caratterizzata e che ha un appeal per un certo tipo di pubblico. Poi magari arriva un altro e dice no, a me non piace, e a qualcuno piace, però è un'offerta distintiva, ben progettata, ben comunicata. Ed è quindi divertimento, benessere nel cuore della Val di Fassa. Ok, perfetto. Con tutta la sua declinazione, eccetera, eccetera, anche per stagione, eccetera. Abbiamo un'offerta ben focalizzata di una spa a Bali, di lusso, dove il servizio è la massima espressione. Lusso estremo legato al servizio, perché loro hanno questa cultura del servizio. È ben caratterizzata? Sì. È diversa da quella del Trentino? Sì. Corrisponde alle caratteristiche del territorio? Sì. Offerta focalizzata, benessere e spirito, le terme lungo il cammino di Santiago di Compostela. Fa il cammino a piedi, a cavallo, in bicicletta, è un cammino spirituale e poi ti rigeneri nelle terme
da quel punto di vista, che hanno una connotazione, diciamo, di benessere totale, spirito e corpo. Ci siamo? E quindi non è incompatibile. Faccio il cammino e poi mi faccio 2 giorni di relax facendo quindi le terme, rilassandomi, meditando se voglio, leggendo un libro, eccetera. Quindi è una offerta distintiva? Sì. Caratterizza il territorio? Sì. Quindi è una buona offerta. C'entra con quella precedente? No. Quindi si distingue. Naturalmente qui abbiamo parlato di benessere e spirito. E naturalmente è uno spirito che ha una caratterizzazione fortemente religiosa anche, no? Ma lo stesso spirito non sarebbe uguale se andiamo in Thailandia, da quel punto di vista caratterizzato quindi da elementi culturali completamente diversi. E quindi lo stesso benessere interiore, rapporto corpo e spirito, è completamente diverso perché il territorio e quindi tutti gli elementi culturali sono completamente diversi. E quindi quel tipo di esperienza risulta completamente diversa. Ci siamo? Quindi è un'offerta distintiva, è, diciamo, però che ha caratteristiche territoriali diverse. Offerta focalizzata, terme e safari all'interno del Kruger Park. Massaggi. È distintiva? Sì. La trovi da altre parti? Sì, ci sono altri parchi, però è fortemente distintiva. Di lusso, e in cui c'è l'elemento benessere, c'è l'elemento avventura e c'è l'elemento, diciamo, se vogliamo, green. È distintiva? Sì. È di territorio? Sì. Vedete quindi quanto, e quindi questa è un'offerta, come dire, sono tutte offerte, diciamo, compatibili, però che hanno declinazioni completamente diverse. Offerta in Andalusia, prendendo la cultura spagnola, araba, pre-Islam, caratterizzata da un elemento, diciamo, di trasgressione, se vogliamo. Quindi l'idea dell'amam. Quindi a quel punto di vista che cosa faccio? Benessere di coppia. Un altro tipo di romanticismo esotico. Quindi è distintiva? Sì. È caratteristica del territorio? Sì. Perché quel tipo di cultura ha avuto quindi come dire, un'impronta culturale che ha lasciato quindi degli elementi forti. E quindi vedete come queste sono tutte, come dire, offerte. Non è ancora un'esperienza, ma sono offerte fortemente ben progettate e ben caratterizzate. Definizione del livello di innovatività. Quanto innovare? A questo punto di vista dico, voglio spingermi in là, posso innovare in maniera estrema, oppure posso innovare sul segmento. Faccio un esempio. Spikeboarding, sport di estrema nicchia. Ok? E quindi io decido di diventare una destinazione specialistica in questa pratica sportiva. Lavoro sulla innovazione estrema, ho preso una a caso, legata a una disciplina che non è conosciuta. È innovazione. Ma adesso facciamo un'innovazione sul target. Pensiamo a fare, per esempio, una destinazione di mountain bike, per dire, in Sardegna per persone disabili. Questa è Speed Resistance, che è un'altra, e quindi mountain bike per disabili. Allora, è innovativo? Non è innovativo sulla pratica, perché praticamente abbiamo magari una conformazione di territorio che quelli della mountain bike non prenderebbero in considerazione,
abbiamo un'innovazione sul mezzo che non è elevata, ma l'avere la possibilità di avere magari un intero territorio con dei percorsi accompagnati permettono a un segmento di accedere al turismo attivo che prima a cui era escluso. E quindi è un'innovazione sul target. È innovativo? Sì, per loro sì. Non è innovativo in senso assoluto, chi se ne frega. L'innovazione non è mai assoluta, l'innovazione è per il target. E quindi, come dicevo prima, chi se ne frega se l'hanno vista da un'altra parte. Quindi l'importante è che sia nuova nella modalità con cui è presentata, progettata e offerta sul territorio a quel pubblico. Per cui questa sarà un'offerta di mountain bike per disabili sarda, che ha degli elementi distintivi. Non è unica, magari ci saranno altre parti, però è distintiva. E quindi sappiamo che non sempre abbiamo la possibilità di avere elementi di unicità. E non è un problema. Come dire, l'unicità a volte è qualcosa che tu hai ereditato, semplicemente perché avevi 1 milione di laghi in Canada. Non hai nessun, come si dice, nessun non so come dirlo, nessun merito per questo. Non ti sei inventato nulla, ed è esattamente come la Sardegna ha millenni di storia. Non è merito, è capitato, cioè non è che ha fatto qualcosa per meritarselo. Cioè, poteva capitare da un'altra parte, è capitato qua, e quindi ce l'abbiamo, lo usiamo. Quindi quelli non sono elementi che noi abbiamo progettato, sono elementi che ci troviamo naturalmente e li usiamo all'interno della nostra offerta esperienziale. E poi naturalmente, in questo caso, dobbiamo, nell'esperienza quindi, declinare tutti questi elementi in funzione delle scelte che avevamo fatto prima, in termini di posizionamento, di approccio al mercato, in termini di scelta di segmenti, enlargement, enrichment, target canonici, oppure entrambi. E quindi, in funzione di questo, naturalmente, si inseriscono tutti gli elementi di cui abbiamo parlato prima. Posso approfondire? Qui comincia il lato debole. Il lato debole dove tutti i territori hanno, in Italia soprattutto, problemi, è l'integrazione. E quindi da questo punto di vista io devo capire l'esperienza a che livello viene progettata. Se io devo progettare un'esperienza per un albergo, non è un problema. Per un ristorante, non è un problema. Per un comune, comincia. Per una network rete di comuni, comincia. Per una regione. E allora da questo punto di vista cominciano i problemi legati alla creazione dell'ecosistema. Quindi da una parte abbiamo il rapporto cliente-fornitore, no? Abbiamo un albergo e i suoi clienti. In una via intermedia abbiamo le reti d'impresa, nel momento in cui per esempio andiamo a costruire club di prodotto, ci siamo? Per cui abbiamo la club di prodotto del biking, il club di prodotto della vela, il club di prodotto dell'enogastronomia, eccetera, eccetera. Ma il mondo sta andando avanti, stiamo andando nella costruzione dell'ecosistema turistico totale. E questo ha la necessità di avere dei strumenti di meta management più sofisticati e quindi hanno la necessità quindi di coordinamento tra diversi operatori. E a volte hanno la necessità di costruire società ad hoc, solo per quello. Faccio un esempio. In Spagna voi sapete dov'è Joseph? C'è?
Non c'è? Che è, vabbè, comunque, realtà che come voi immaginate conosce meglio di me. In Spagna loro hanno la promozione turistica, ci siamo? E quindi hanno organismi deputati alla promozione turistica. Ma abbiamo anche organismi come per esempio Saborea Spagna che si occupano dell'integrazione semplicemente della parte enogastronomica e che non si limitano soltanto alla parte, diciamo, turistica soltanto, ma si occupano di tutti gli aspetti della valorizzazione dei prodotti enogastronomici, a partire quindi dall'agricoltura, a partire dalla pratica, a partire dagli standard di qualità, a partire dagli chef, eccetera, eccetera. E quindi questo vuol dire che l'integrazione dell'ecosistema turistico è un'integrazione di sistema dei sistemi. Ci siamo? Quindi una DMO sarda, per dire, non può occuparsi quindi di tutto e quindi ci vogliono quindi alcuni che si occupano di alcuni elementi dove poi la DMO, Destination Management Organization, diventa un organismo di meta gestione da questo punto di vista. E quindi come l'ecosistema viene costruito dipende dalle caratteristiche del territorio e quindi da questo punto di vista questa è la fase più complicata. E quindi il design della parte di gestione per arrivare a quella famosa esperienza senza soluzione di continuità è la parte più complessa perché richiede dei livelli di concertazione, di negoziazione estremamente complessi e quindi contempla anche dei livelli di collaborazione tra operatori. In una cultura italiana dove ognuno fa per sé e quindi io lavoro qua e tu sei là, eccetera, e quindi non è facile rispetto ad altre culture dove invece la collaborazione, vedi, paesi nordici. Poi il bello è che tu vai in Italia, vai in Sardegna e dici ma da noi è diverso, perché noi siamo così. Poi vai a Bergamo, da noi è diverso, noi siamo così. Poi vai in Sicilia, ma da noi è diverso. Cioè, da questo punto di vista, le problematiche sono tutte identiche. Quindi ogni territorio dice sì, però da noi, eccetera. Come dire, sono problematiche di organizzazione, di integrazione e quant'altro complesse che comunque devono essere gestite e che quindi a questo punto hanno la necessità di misurarsi con sistemi complessi. E quindi gestire sistemi complessi è difficile. E quindi da questo punto di vista, in funzione del livello di collaborazione, evidentemente, se io non riesco ad arrivare all'ecosistema, mi fermo prima e quindi arrivo sui club di prodotto, no? E eventualmente ci sono club di prodotto e club di mercato. Anche in questo caso c'è una differenza, per cui io posso, quindi, poi ci sono prodotti misti e quant'altro, ma questo è un altro tema. Quindi abbiamo le reti d'impresa, fino ad arrivare a associazioni tra operatori e arrivare a ecosistemi turistici. Reti d'impresa, sistemi di reti d'impresa, ecosistemi turistici, dove abbiamo quindi al centro la DMO, la Destination Management Organization, i diversi fornitori, i concorrenti, macroambiente, eccetera, eccetera. E questo è, diciamo, l'aspetto, se vogliamo, dal punto di vista, diciamo, organizzativo, diciamo, implementativo, che mi permette, per esempio, di costruire, ed è quello su cui ho iniziato a lavorare, per esempio, offerte, diciamo, transcomunali, fino ad arrivare anche a lavorare su offerte transfrontaliere, transnazionali. E quindi questo, per esempio, è possibile nel caso dei progetti europei, no? Dove hai progetti, io adesso ho lavorato su un progetto dove c'era un comune della Sardegna, si chiama Siniscola, quindi questo progetto si chiamava Mare di Agrumi, che metteva insieme territori di balneari, diciamo, che si affacciano al mare con elementi enogastronomici di produzione, di valorizzazione, di trasformazione anche culturale legata agli agrumi.
E quindi da quel punto di vista bisogna lavorare su lì, oggi non ho tempo di parlarvene, se ci sarà un'altra occasione, su un modello di progettazione di standard legato alla interoperabilità dell'esperienza. Ci siamo? Perché quando lavori sul prodotto è come lavorare su standard diversi, è come quando tu vai in America con la presa della corrente che non corrisponde perché è completamente diversa. Allora l'altro problema è quello della interoperabilità e quindi avere dei livelli di esperienza che siano, come dire, compatibili in maniera tale da dire benissimo, io faccio un'offerta, diciamo, legata a questo tema che sia compatibile con quella che ha le stesse caratteristiche minime necessarie pur avendo la sua connotazione caratteristica e distintiva, ma che permette poi di arrivare a fare quella trasversalità che noi in questo momento non siamo riusciti a fare. Quindi questo è un ulteriore passaggio su cui, diciamo, ho lavorato per fare quindi l'interoperabilità dell'esperienza, che è un altro tema, diciamo, di grande importanza. Quindi questo per esempio è un modello di governance degli ecosistemi turistici. Quindi come vedete da questo punto di vista non è banale, per cui sono sistemi complessi in cui tu devi mettere insieme strategia, innovazione e sviluppo, operation, knowledge management, quindi condivisione delle informazioni, metriche, a diversi livelli, a livello del singolo operatore, trasferendo pratiche e conoscenze, a livello delle reti di impresa, la rete di impresa del bike, la rete di impresa della vela, eccetera, fino ad arrivare alla rete delle reti, che è il sistema territoriale che mette insieme, per esempio, la rete del biking con quella dell'enogastronomia, cosa su cui, per esempio, ho lavorato per poter avere dei menu che siano compatibili. Ci siamo? E quindi questo è un livello naturalmente di progettazione, diciamo, sistemica, che è, quindi è un altro livello, su cui quindi tu vai a mettere insieme diversi tipi di esperienze in maniera tale che siano incrociabili e che possono essere interconnesse in modi diversi. A questo punto si arriva all'analisi di quello che viene chiamato dell'assessment esperienziale, prima ancora di aver fatto uno statement esperienziale che è la progettazione di quell'esperienza messa su carta, che noi vedremo, quindi dicendo io voglio per quel pubblico, alla fine praticamente come se fosse il statement esperienziale, uso il termine inglese, però perché mi voglio dare le arie, ma non è altro che la ricetta fondamentalmente, quindi no? E quindi chiamiamola pure con le parole italiane, la ricetta. Invece quello che viene chiamato l'assessment vuol dire il punto di partenza, da dove parto? E quindi io parto con un'analisi che noi possiamo chiamare, l'assessment in italiano si chiamerebbe analisi diagnostica. Dove mi trovo? Allora, da questo punto di vista a che punto mi trovo io in questo momento sugli elementi, diciamo, di territorio che io ho e che ancora in questo momento non sono integrati? Sulla base della mia analisi, io devo commisurare la mia azione anche in funzione di elementi che non sono trascurabili. Il budget. Quanto budget ho? Perché è presto fatto detto che io voglio fare l'innovazione radicale, però non posso fare le nozze coi fichi secchi. E quindi da questo punto di vista ci sono due modalità di intervento, a risorse date o obiettivi dati. Oppure io dico, senti, io devo fare questo tipo di esperienza, mi servono 7 milioni di euro per farlo. Cosa mi dicono? Si può fare o mi dicono tu sei matto? Oppure mi dicono, no guarda, tu sei matto, allora dico, quanto abbiamo? Abbiamo per questa cosa 400.000 euro. Bene, cosa possiamo fare a 400.000 euro? Quindi possiamo mettere a posto questo, lavorando gradualmente. Quindi
io su questa strategia ho 3 livelli di intervento. Mantengo la situazione com'è, con il rischio che l'offerta sia insoddisfacente, lavoro per migliorare alcuni punti di insoddisfazione in maniera progressiva e graduale, oppure progetto esperienze mirate, anche piccole, e dico, senti, sai cosa faccio? Faccio una piccola esperienza end-to-end, e quindi faccio quello che deve essere e quello che mi serve per fare quel tipo di esperienza. Lo faccio piccolo e lo faccio su un territorio piccolo, limitato, comune di Siniscola, perché adesso come che l'esempio, lo faccio su piccola scala e poi lo allargo. Ci siamo? Non devo per forza agire su tutto il territorio. Faccio la pratica, la faccio tutta, creo quindi competenza e poi dico, benissimo, quest'anno è su un comune, l'anno prossimo sono su 5 comuni, fra eccetera, e costruisco quindi un piano di sviluppo. Quindi vedete che da questo punto di vista modalità, diciamo, di intervento ce ne sono tante, non c'è quella giusta, c'è quello che in quel momento la scelta politica ha deciso di portare avanti. E quindi da questo punto di vista abbiamo, quindi, come dicevo, esperienze insoddisfacenti, flusso di esperienze costellato da grandi e piccoli disagi che trasformano la vacanza in un momento da dimenticare. E quindi comincio a mettere a posto questi elementi. Ci siamo? Non so, per dirti, a Pasqua gli alberghi della Sardegna, molti sono chiusi, non è possibile. Cerchiamo di fare in modo che a Pasqua possa esserci un numero sufficiente di alberghi in maniera tale da non rovinare quella stagione, per esempio, eccetera. Quindi quello è il mio obiettivo minimale. Esperienze soddisfacenti. L'esperienza è soddisfacente, va tutto come deve andare, però senza infamia e senza lode. Piuttosto che la vacanza eccezionale perché è progettata esattamente come quel turista voleva e quindi la raccomanda, eccetera. Quindi da quel punto di vista, tra la parte blu, la parte azzurrina e la parte gialla, quindi dove io mi colloco è una scelta strategica. Dove mi colloco su tutto il territorio o solo su un comune è un'altra scelta, a condizione che poi se io faccio un pilota su un comune non arriva all'altro comune perché hai scelto lui, non hai scelto l'altro. E lì cominciano altre, come dire, altre problematiche da questo punto di vista. Quindi il progettista deve tenere conto di queste cose come condizione al contorno. Quindi io le considero come condizione al contorno. Dico, ditemi, io non faccio le scelte le fa qualcun altro, io sono solo un progettista, ditemi come posso agire e poi quindi qual è il margine di libertà che io ho. Volete che faccia soltanto quella parte lì piccolissima? Faccio quella parte piccolissima. Non è un problema. Si agisce dove serve. Non si fa più di quello che ti è consentito di fare e quello che, diciamo, serve. Sull'aspetto product driven, eccetera, e market driven ne abbiamo già parlato, quindi ne saltiamo. Bene, andiamo a ragionare sul concept esperienziale. Abbiamo definito le condizioni al contorno. Le condizioni al contorno sono elementi di contesto, interni ed esterni. Situazione di mercato, situazione delle tecnologie, situazione delle tendenze, situazione della volontà politica in quel momento che esprime una direzione. Determinazione poi delle modalità strategiche di innovazione è la seconda cosa. E quindi le modalità strategiche di innovazione riguardano l'analisi competitiva del mio territorio e quanto io sia in grado, con la mia progettazione, di rendere quell'offerta distintiva. Avete visto quegli esempi che vi ho fatto vedere prima? Ce n'era una in Sudafrica, ce n'era una a Santiago de Compostela, ce n'era una in Spagna, per tutti i gusti. Se mi chiedesse qual è la migliore, io dico non c'è la migliore. Ce n'è una per ogni tipologia. Allora a questo punto io dico benissimo, io per la determinazione delle modalità strategiche di innovazione posso fare delle logiche
in orientamento di prodotto, in orientamento di mercato. L'importante è che riesca a costruire una differenziazione. Questo è quindi l'elemento importante. Una volta fatto questo, queste sono condizioni al contorno, arrivo al concept esperienziale. Ci siamo. Il concept esperienziale è il cuore della mia strategia esperienziale, è la chiave di lettura della mia proposta di valore. Ci siamo? È come se fosse per una donna il suo look, il suo modo di essere, cioè è così che ha un insieme, diciamo, di elementi. Ci siamo? Quindi quello che è il concept esperienziale viene determinato esclusivamente in funzione delle caratteristiche di quel segmento lì che noi abbiamo scelto. E ogni segmento, ogni concept esperienziale diverge dagli altri. Diverge nel sistema di offerta e diverge nella narrazione. Che cosa ha un concept esperienziale? Quali sono gli elementi di progettazione da cui è composto? Il concept esperienziale definisce i sistemi di offerta. Ci siamo? Quindi la modalità con cui l'offerta viene progettata, organizzata, venduta, comunicata. Ci siamo? 2. Gli ambienti. Gli ambienti che possono essere ambienti di territorio o gli ambienti in cui l'offerta si declina. Ci siamo? Avete visto che io posso fare un'esperienza di cicloturismo, bord du mer, la posso fare quindi in diversi ambienti, in diversi, diciamo, contesti e quindi la caratterizza. La posso fare nei borghi, la posso fare nelle città, la posso fare quindi in itinere. E quindi gli ambienti mi determinano quel tipo di esperienza. Che tipo di ambiente ho? L'ambiente mi determina la caratteristica dell'offerta. Faccio un esempio. Le Canarie hanno un'offerta di cicloturismo, ma hanno un ambiente interno molto brusco, molto rigido, no? Quindi non hanno una varietà di paesaggi. Ci siamo? E quindi da questo punto di vista la mia offerta non si può caratterizzare per, diciamo, un'offerta troppo legata al panorama, eccetera. Ecco che loro si sono concentrati sul turismo di biking, di endurance, la performance, in cui loro ti dicono tu non devi guardare, tu guarda la tua performance, e quindi lavorano su quel tipo di pubblico che ha un mercato quindi legato, quindi se voi vedete endurance ha quindi un mercato preciso e consolidato. La Sardegna c'ha una biodiversità insieme alla Corsica, all'isola d'Elba, maggiore, e quindi è in grado di differenziare per esempio l'offerta in funzione della tipologia di paesaggio, per esempio, in funzione delle caratteristiche della salita, della discesa, diciamo di altri elementi. Quindi gli ambienti sono importanti. Terzo elemento importante da progettare sono i processi di interazione. I processi di interazione tra chi e chi, i processi di interazione tra il turista e gli operatori, tra il turista e la destinazione, tra i turisti e i turisti. E quindi da questo punto di vista la destinazione si può quindi collocare sia come provider di servizi sia come abilitatore, mettendo insieme quindi persone che hanno, diciamo, determinate caratteristiche che vengono magari portate in un determinato, diciamo, territorio. Abbiamo poi i comportamenti. Quali sono i comportamenti desiderati? I comportamenti desiderati ha un elemento, diciamo, molteplice, i comportamenti da parte degli operatori,
per poter arrivare a fornire quel tipo di esperienza, accoglienza, standard di servizio, qualità, eccetera. E poi infine abbiamo i risultati. Che cosa determina la qualità dell'esperienza? E quindi quali sono le metriche? Metriche qualitative e metriche quantitative. E quindi come misuriamo un'esperienza soddisfacente? Ma non basta. Esistono quindi due tipologie di metriche. Sto andando troppo in dettaglio? Allora, esistono due tipologie di metriche completamente diverse sull'esperienza. Se voi andate su YouTube, purtroppo non ho tempo di farvelo vedere, Kahneman ha preso il premio Nobel per l'economia per questo, e lui si occupa di economia comportamentale, è stato il primo a mettere insieme la psicologia con l'economia, perché se voi avete studiato l'economia classica diceva che c'è il mercato, le decisioni sono razionali, tutte balle. Le decisioni dei consumatori sono altamente emotive e irrazionali. L'esperienza ha forte connotazioni, diciamo, di tipo emozionale. Quindi è tutt'altro del modello. Cioè, in un modello classico, quindi io dovevo scegliere il prodotto che costa meno. Io invece non è così. Quindi stili di consumo sono diversi. E quindi fondamentalmente lui, Kahneman, ha fatto una distinzione molto importante, lo trovate su YouTube, se volete vederlo è molto bello, che si chiama The Riddle of Experience. E quindi una sorta, diciamo, di mistero dell'esperienza che ti dice che l'esperienza ha una doppia valenza. Abbiamo la soddisfazione dell'esperienza e la memoria dell'esperienza, che sono due cose completamente diverse. Allora, io come progettista, che cosa progetto? Soddisfazione o memorabilità? Tutte e due. Tengo un corso anche solo sulla memorabilità, si chiama Memorability Design, che sono due cose diverse. Vi faccio un esempio. Se io vado in Sardegna e faccio 2 settimane di vacanze, sono meglio di una settimana. Ci siamo? O no? È indiscutibile. Ma se io faccio 2 settimane a Cagliari o in qualunque altra città, dove faccio mare, albergo, albergo, mare, 1 settimana o 2 settimane non hanno la stessa memorabilità. Se io faccio un weekend dove vado in bicicletta, vado a fare enogastronomia, vado a, che ne so, a fare un massaggio, vado a vedere un sito archeologico, dal punto di vista non della soddisfazione ma della memorabilità, quel tipo di esperienza mi sembra superiore nel tempo e quindi 3 giorni fatti in quel modo sono di più nella memoria rispetto di una settimana dove io ho fatto albergo, mare, mare, albergo. Perché quello che il mio cervello poi memorizza è la varietà dell'esperienza e non soltanto la durata. Perché la durata è una funzione della soddisfazione. Perché io torno a casa rigenerato da 2 settimane più che da una, ma la memoria no. E quindi da questo punto di vista un altro elemento di design dell'esperienza è lavorare contemporaneamente sulla progettazione della soddisfazione della esperienza e della memoria dell'esperienza, che sono 2 concetti diciamo completamente diversi. E quindi da quel punto di vista devo trovare quindi un mix, diciamo, di queste cose. E quindi anche le metriche di misurazione saranno diverse, ma io devo trovare un equilibrio tra questi due aspetti. Ci siamo? Quindi a questo punto il concept esperienziale che cosa mi dice? Definisce l'esperienza della nostra offerta per i segmenti che abbiamo definito e le modalità entro le quali si è realizzata l'esperienza. Ci siamo? Oltre a determinarmi
il livello di soddisfazione di questa esperienza in termini poi, come dire, istantanei, soddisfazione, in termini dinamici, memoria. Ci siamo? Perché poi sulla memorabilità c'è un altro discorso, voi sapete che i momenti più importanti della memorabilità quali sono? In generale? No, ma dico, quando uno viene a una destinazione, quali sono i momenti più importanti? Il primo e l'ultimo, sempre. E quindi diciamo che non per nulla, quando tu vai alle Hawaii ti mettono, come dire, ti mettono la collana di fiori ed è quello l'elemento che tu hai. Una cosa incredibile sulla memorabilità poi sono la progettazione del design dell'esperienza, per esempio il merchandising. Io ho sempre detto dappertutto, per esempio, che ho lavorato sulla pianificazione della strategia della Toscana per la Cina, ho sempre detto che per esempio la Toscana una cosa che non ha è un bel merchandising. Se voi andate a Firenze, andate al mercato di San Lorenzo, ci sono i venditori di magliette. Chi invece ha un bel merchandising è la Sardegna. La Sardegna ha un bel merchandising, esattamente come questo aeroporto, un bel punto di esperienza, e quindi le magliette da questo punto di vista sono belle, uno le porta a casa solo un pezzo di esperienza. E quindi da quel punto di vista tutto il design dell'esperienza, lo shopping e quant'altro è anche un altro tema che non afferisce soltanto al prodotto venduto e quindi al commercio, afferisce anche sulla memoria dell'esperienza. Ecco che quindi progettare bene i negozi dell'aeroporto diventa un elemento quindi di memorabilità, quindi il fatto che questo sia, e io lo dico sempre, ieri ho scherzato, ho detto questo aeroporto, chiedo scusa perché non si sente, è il primo aeroporto che non è un non luogo, come diceva Marc Augé, ma è un luogo vero e proprio, perché è pieno di, come dire, di carattere, è pieno di, diciamo, è vivo, non è il solito aeroporto di passaggio da questo punto di vista, tanto più che qui c'è anche la caratteristica, c'è una scuola, ci sono le mostre e quant'altro, per cui, come dire, non è un luogo, diciamo, un luogo di passaggio. E quindi l'aeroporto e i punti, diciamo, di passaggio sono un altro elemento importante su cui oggi non ho tempo, diciamo, di soffermarmi. Quindi da questo punto di vista il concept esperienziale altro non è che la risposta a determinate domande. Quali sono gli elementi dell'offerta, i livelli di servizio, gli elementi di cortesia e di accoglienza, le emozioni e i sentimenti, i contesti in cui il turista fruisce dell'esperienza. Quindi abbiamo detto che il concept esperienziale fondamentale, l'avete visto in breve, determina il fil rouge dell'esperienza, gli elementi infrastrutturali di servizio, il contesto omogeneo per la narrazione. Ci siamo? I requirement per garantire uno standard di qualità condiviso per gli operatori e che mi dice, per esempio, come deve essere un bike hotel. Quindi è tutto questo insieme di cose insieme. Quindi il concept esperienziale deve avere tutti questi elementi. Una volta selezionato il concept migliore tra diversi che sono stati definiti e disegnati, da questo punto di vista si arricchisce con la definizione degli elementi wow. Bene, facciamo un riassunto di quello che abbiamo visto con uno schema. Cosa abbiamo visto? Allora, non abbiamo visto l'analisi della vocazione turistica, però va fatta. Ci siamo? Abbiamo detto che la metodologia lo prevede, voi ne avete parlato, oggi non ne ho parlato. Il benchmark della concorrenza si fa avendo già in idea di sapere quali sono più o meno i segmenti, anche se non sono stati identificati. Dobbiamo identificare l'area linguistica culturale dei nostri mercati, i tedeschi, i finlandesi, gli inglesi, quindi fare tutta un'analisi del bacino culturale, l'identificazione del target, come l'abbiamo visto oggi, l'identificazione e sviluppo dei temi esperienziali e le idee di base, fino ad arrivare alla scelta degli incroci, per arrivare alla matrice esperienziale, che determina quindi
quindi il segmento esperienziale. Per il segmento esperienziale vado a costruire un concept esperienziale che poi verrà arricchito di una narrazione su cui oggi non ho parlato per niente, perché non avevo il tempo, ma ci sarebbe quindi da parlare per ore. Una volta sviluppato il concept esperienziale, lo estendo prima, durante e dopo il viaggio, fino ad arrivare poi allo sviluppo concettuale di tutti i punti di esperienza. Sviluppo l'accoglienza, sviluppo la colazione, sviluppo internet, sviluppo tutti i punti che determinano quindi elementi di soddisfazione e quindi che possono essere fisici o digitali. E naturalmente sulla base di questo sviluppo tutta la strategia di comunicazione online, offline e progetto i materiali, le fiere, la campagna di comunicazione e quant'altro. Quindi non tutti gli elementi hanno lo stesso impatto e lo stesso livello di memorabilità. Quindi tutti questi elementi che io ho citato sono inseriti in quello che io chiamo un statement esperienziale, che non è altro che un documento. È un documento che mette insieme tutte le cose che vi ho fatto vedere singolarmente, eccetera. Non abbiamo tempo, vero? Scaduto? Se no vi facevo vedere. Allora, fondamentalmente vi faccio vedere come ho lavorato con un operatore sardo. Ho lavorato con un piccolo tour operator, proprio ancora ci stiamo lavorando, di 4 persone, si chiama Blueberry Travel. Loro fanno esportazione, cioè fanno outgoing, scusa, non esportazione, pensavo adesso a un'altra cosa, fanno turismo outgoing e avevano un prodotto turistico che era standard. Ci hanno chiesto di aiutarli a creare un prodotto turistico esperienziale. Allora noi che cosa abbiamo fatto? Identificato insieme a loro il target e abbiamo deciso di non fare, loro erano interessati a fare un'esperienza sul Giappone, non erano distintivi, allora abbiamo costruito un'esperienza specifica per quella che viene chiamata la cultura otaku. La cultura otaku è una cultura dei manga, cartoni animati, avete presente? Specificamente degli anni 80, 90 e quant'altro. E quindi quel tipo, di esperienza, videogiochi, avete presente? Quel tipo di cosa che piace molto a un certo tipo di segmento. Abbiamo quindi costruito insieme a loro tutta una strategia sia di prodotto che di narrazione. Quindi vedete, questi sono gli elementi visuali della cultura otaku, no? Quindi anche l'abbigliamento, i cartoni animati, la tecnologia, eccetera, eccetera. Quelli erano gli elementi di progettazione legati quindi all'offerta. Sulla base di questo è stato costruito quindi una progettazione di una visual identity, di un profilo online. Sulla base di questo è stato costruito un merchandising e sono state sollecitate le comunità interessate quindi a quel tipo di pubblicità, a quel tipo di prodotto. E quindi su queste comunità noi gli abbiamo detto: vorresti fare un viaggio di questo tipo? Loro hanno detto sì, prima ancora di averlo visto, perché era fatto su misura per loro. È stata costruita la community, è stata costruita la visual identity, è stato costruito gli elementi di memorabilità, i gadget e tutto. Sulla base di questo è stato fatto un countdown e è stato messo il primo viaggio online venduto solo su Facebook. Quindi aveva tutti gli elementi che potevano piacere a quel pubblico lì. Per esempio una festa in Azakaya per incontrare amici giapponesi, una gita al museo Ghibli, uno shopping a Chiabara tra elettronica e acquisto di fumetti, concerti di rockabilly locali, eccetera, eccetera. Quindi abbiamo messo questo tipo di offerta online dando un X-Day, adesso la faccio molto breve. Nel giro, questa era l'offerta, cucina giapponese, manga, con un poco di tradizioni, e quindi
si sono iscritti alcuni partecipanti che hanno modificato quindi diciamo il loro profilo, il viaggio è andato esaurito nel giro di 2 minuti, senza pubblicità, solo passaparola. Al che quelli che sono rimasti esclusi si sono arrabbiati e hanno detto vogliamo un altro Japotour. Bene, è stato costruito lì Japotour 2, Japotour 3, Japotour 4, Japotour. Adesso ci troviamo, non mi ricordo perché ho parlato con loro, penso a Japotour 165. Ok? E quindi da questo punto di vista questo è diventato una cosa colossale. Però il viaggio prima era Japotour tradizionale, quindi uno è stato venduto 6,5, questa è stata la petizione dei fan, Japotour 2 in 5 minuti. Poi sono nati i viaggi in edizione limitata, Japotour 32, 33, Japotour eccetera, ognuno caratterizzato da elementi, diciamo, irripetibili, unici. Poi è stato costruito il Japotour branded e quindi fondamentalmente sono nati quindi ipersegmentazione, Japotour Young, Japotour logicamente otaku e quindi ogni viaggio aveva un segmento specifico, uno soltanto per i cartoni animati, uno soltanto per mangiare quel tipo diciamo di cucina con le diverse combinazioni e ogni viaggio aveva un brand da questo punto di vista diciamo di prodotto. E quindi successivamente poi è stato fatto un'estensione a un altro target simile che era il sottosegmento nerd, no? Su cui poi dal Giappone è stato fatto un altro viaggio che con la Lega Nerd che si chiamava Nerd al Nord e che ha avuto un successo spaventoso. E quindi da quel punto di vista la comunicazione, la identity e quant'altro erano specificamente di interesse per quel segmento lì. E quindi fondamentalmente, quindi oggi di che cosa abbiamo parlato? Abbiamo parlato della necessità di progettare esperienze, la necessità di progettare esperienze segmentate e la necessità di costruire concept esperienziali mirate per quei segmenti. Ci siamo? E attenzione, la diversità sembra a volte tra uno e l'altro marginale e sottile, ma tra un segmento e l'altro si nascondono dei mondi. Grazie. Tourism Call to Action, 7 incontri formativi per la crescita turistica della destinazione Sardegna. Iscriviti su www.aeroportodiolbia.it.